Caro amico o amica, benvenuto di cuore all'oroscopo annuale 2025. La prima domanda che ci facciamo è: come andrà il 2025? Vuoi sapere come andrà il 2025? Beh, guarda, la risposta è la seguente. Come andrà il 2025 dipende da te. Cosa? Un attimo, aspetta Elvio, ma l'oroscopo non è forse quella cosa in cui si fanno previsioni e si dice che cosa ci accadrà segno dopo segno nell'anno che sta per arrivare? E la risposta è sì, ma no. Da un lato sì, perché l'oroscopo ti parlerà delle energie che influenzeranno questo tuo 2025. Dall'altro lato però no, perché l'artefice del tuo destino rimani comunque tu. La similitudine è quella di prendere un treno. Certamente sta passando quell'opportunità oppure quella sfida, però sta a te poi decidere se salire a bordo o meno, e anche quando sali a bordo sarà molto diverso comportarti in un certo modo, sederti vicino a un passeggero, a una passeggera e così via. Insomma, in astrologia evolutiva noi guardiamo ai pianeti, ma guardiamo soprattutto alla nostra consapevolezza. Detto questo, ragazzi, iniziamo subito. Devo dire che sono un po' emozionato, soprattutto sono contento. Vedremo subito i transiti del 2025, segno per segno, ma dopo la sigla. Ciao e benvenuto o benvenuta di cuore a questo oroscopo evolutivo. Innanzitutto, se non mi conosci, io sono Elvio, qui sei su Astroway. È un oroscopo evolutivo. Che cos'è? Come abbiamo visto nella intro, è un oroscopo che guarda ai transiti planetari e che legge l'astrologia in funzione della nostra crescita personale e spirituale. Iniziamo subito, ma prima ti voglio dire 2 o 3 cose veloci su come sarà organizzato questo video. Innanzitutto guarderemo, anche se velocemente, ai transiti del 2025, quindi prima di andare a vedere i segni, l'Ariete, il Toro, i Gemelli e così via, daremo un'occhiata ai movimenti di Saturno, di Urano e dei principali pianeti. Altra cosa da dire è che rispetto agli oroscopi soliti, questa volta, ragazzi, seguiremo l'ordine canonico dei segni zodiacali, quindi inizieremo dall'Ariete e finiremo coi pesci. Altra cosa ancora è che se sentite un crepitio sullo sfondo è perché c'è la legna che sta bruciando nel camino. Anzi, facciamo un video così ve la faccio vedere. Ecco, qui c'è la videocamera ed ecco qua. Guardate che bello, oggi mi accompagnerà questo fuoco per tutta la durata dell'oroscopo. Penultima cosa importante da dire: oltre a questo video ci saranno ovviamente anche i 12 video dedicati a ogni segno, se tutto va bene, almeno se riuscirò a farli, ma spero proprio di sì. Dove li trovate? Li trovate qua sotto, quindi vi basterà guardare nella descrizione del video. Ultimissima cosa da dire, ragazzi, è che se siete qua per la prima volta o se non vi siete mai iscritti, il mio invito è proprio quello di intanto lasciare un like se vi va, che è gratis, lo sappiamo, ma soprattutto di iscrivervi a questo canale, di cliccare sulla campanella. Il motivo è che per il 2025 ho in mente di realizzare tantissimi video che approfondiranno l'aspetto evolutivo, cioè spirituale dell'astrologia, quindi se ti iscriverai potrai anche usufruire di tutta questa ricchezza che stiamo preparando. E adesso siamo pronti e iniziamo. Molto
bene, andiamo adesso a vedere i transiti principali che sono nell'ordine cronologico, quello di Nettuno, quello di Saturno, quello di Giove e quello di Urano. Anche in questo caso, ragazzi, se va tutto bene, dovrebbe essere uscito un video proprio prima di questo. Dico se va tutto bene perché sono giornate piene di impegni, piene di cose, però l'ho girato, quindi devo solo riuscire a montarlo, quindi se lo trovate pubblicato vi suggerisco di andare a guardare quel video perché approfondirò questi 4 transiti andando abbastanza a fondo. Adesso invece facciamo solo un veloce recap che può essere utile. Io partirei proprio dal movimento di Nettuno che il 31 marzo farà un cambio importante, oserei dire epocale. Sì, perché lascerà il segno dei pesci in cui si trova dal 2012 ed entrerà nel segno dell'Ariete. Pensate che questo transito di Nettuno in Ariete non c'era dal 1861, che tra l'altro è anche l'anno dell'Unità d'Italia, quindi una data anche molto molto significativa per noi. E c'è anche un altro passaggio planetario, un po' dopo, 26 maggio, Saturno lascia il segno dei pesci e entra in Ariete. Ecco, li possiamo guardare insieme questi due transiti, perché quando due pianeti arrivano nel segno dei pesci, essendo l'ultimo segno il 12°, vuol dire che hanno completato la ruota dello zodiaco. E questo significa, per analogia, per simbolismo, che si chiude un grandissimo ciclo. Quello di Saturno è un po' più concentrato perché dura una trentina d'anni, leggermente meno, ma quello di Nettuno, come abbiamo visto, è un ciclo lungo, cioè basta fare i conti, quanti anni sono passati dal 1861 ad oggi? Ecco, è come se si chiudesse quest'epoca. Ed ecco perché il 2025 sarà sicuramente un anno di cambiamenti epocali, o comunque un anno in cui inizieranno cambiamenti epocali. L'energia dell'Ariete poi la vedremo segno per segno, vedremo come cosa influenzerà, però in generale possiamo pensare all'Ariete come il segno della forza, come il segno del coraggio, come il segno del vigore, anche come il segno dell'intraprendenza, del pionerismo, delle cose che accadono per la prima volta. Se sommiamo, o meglio se frulliamo tutti questi ingredienti, otteniamo qualcosa di molto molto particolare, cioè otteniamo degli anni in cui ci saranno delle cose che vedremo probabilmente per la prima volta come umanità. Ci sono delle cose che probabilmente ci faranno rimanere a bocca aperta. E poi qui, ragazzi, ci sarà la grande domanda che qualcuno sicuramente si starà ponendo, cioè sì, ma saranno cambi più verso il positivo, più verso il negativo? Ed è proprio per questo che nella intro ci ho tenuto a specificare che come andrà il 2025 dipende da te, o meglio da noi, da ciascuno di noi, perché i segni zodiacali, i movimenti dei pianeti non sono qualcosa che determina il corso della nostra vita. Li possiamo pensare invece come dei tubetti di colore. Saturno è il colore verde, ad esempio, Marte è il colore rosso, e poi per ogni segno, per ogni casa astrologica e così via possiamo avere un colore, e noi siamo i pittori che, prendendo questi colori, possono poi creare qualsiasi tipo di composizione, ma il tipo di composizione che creiamo è diversa. Ciò che è in comune è appunto solo il colore, quindi tutto questo per dire che molto molto dipenderà dalla coscienza dell'umanità, e quindi da più sarà elevato, raffinato il grado di consapevolezza che ogni essere umano raggiungerà nei prossimi anni, e migliore sarà l'uso che faremo di questi simboli. E anche ovviamente viceversa. Altri cambiamenti piuttosto importanti, parto da quello un po' meno importante, cioè Giove che lascia i Gemelli ed entra nel segno del Cancro, e anche in questo caso vi rimando all'altro video perché è veramente interessante, ragazzi, quindi andate a vederlo. Parliamo invece del pianeta che subentra nel segno dei Gemelli, sto parlando di
Urano. Urano è un pianeta veramente molto molto importante perché intanto è legato a movimenti rivoluzionari che non per forza li dobbiamo intendere nel senso proprio letterale del termine. Possono essere anche rivoluzioni della coscienza, possono essere cambiamenti, però sicuramente Urano porta dei cambiamenti e in questo caso nell'ambito della comunicazione. Proprio come dicevo nel video, potremmo assistere alla nascita di nuove piattaforme, nuovi sistemi per comunicare. Penso ad esempio a come si sono imposti a un certo punto i social network, che non ci sono mai stati, e prima ancora il cellulare, il telefonino, prima nella vecchia versione, poi nella versione smartphone. Ecco, potremo assistere a un nuovo strumento di questo tipo o a una nuova piattaforma di questo tipo. E poi ovviamente l'intelligenza artificiale che si svilupperà tantissimo in questo periodo, che va dal 2025 fino al 2032. Ma credo anche che ci sia qualcosa di un po' più inafferrabile, cioè che Urano in Gemelli ci parli anche di una comunicazione di un livello un po' più evoluto, della comunicazione che ciascuno di noi può avere con l'anima. Questa ovviamente non è una cosa per tutti, però è una cosa per cui, diciamo, chi è pronto in questo periodo, in questi anni, potrebbe veramente rendersi conto che esiste un filo di comunicazione che non sapeva di avere, non sapeva di possedere, e invece c'è. Molto bene, io mi fermerei qua perché poi andremo comunque a vedere più nel dettaglio, segno per segno, quello che accadrà e quello che porteranno questi pianeti. Qualcuno si starà chiedendo, ma c'è anche Plutone in Acquario? Sì, certamente, e in effetti questo è un altro segno del fatto che sta veramente iniziando qualcosa di nuovo. Ancora per il 2024 Plutone stava oscillando, ogni tanto rientrava nel segno del Capricorno. Adesso più ci avviciniamo a quella che da tanto tempo viene definita proprio era dell'Acquario, c'è l'ingresso di Plutone in questo segno, e ci sono anche tanti altri pianeti che cambiano segno. Tra l'altro, non l'ho ancora detto, ma pure Venere farà un ingresso in Ariete e pensate, rimarrà in questo segno da febbraio fino addirittura a giugno, un movimento piuttosto raro che non accadeva da un po' di anni, e che in questo caso, con gli altri ingressi in Ariete di Saturno, di Nettuno, assume proprio il significato di un nuovo inizio, quasi di una nuova epoca per intendere, per vivere le relazioni umane. Quindi sicuramente sarà un periodo pieno di cambiamenti, per adesso veramente difficili da immaginare, ma quello che sicuramente di cui possiamo stare certi è che ci saranno dei grandi cambiamenti. E detto questo, io direi che possiamo iniziare col primo segno, che è proprio quello dell'Ariete. Come sarà il 2025 per il segno dell'Ariete? Come sarà il 2025 per il segno dell'Ariete dipende da te. Ebbene sì, ragazzi, concedetemelo, dato che l'Ariete è il primo segno dello zodiaco. Ci tenevo a ripetere questa frase della intro, poi magari non la dirò per tutti gli altri segni, ma per l'Ariete è importante dirla, anche perché, piccolo spoiler, per l'Ariete il 2025 sarà veramente un anno importante, fondamentale. E il senso è proprio quello che dicevo nella intro, quindi se te la sei persa torna ad ascoltarla. In astrologia evolutiva noi sappiamo che ciascuno di noi è capace di modellare il proprio destino e dunque certamente ci saranno dei transiti importanti, adesso li vediamo, ma ricorda che qualsiasi cosa accada, comunque l'artefice della tua vita e del tuo successo sei tu. La prima cosa che possiamo mettere in evidenza per quanto riguarda l'Ariete sono proprio i movimenti planetari. Anche in questo caso torniamoci un attimo, perché arrivano ben due ingressi nel segno. Innanzitutto quella di Saturno, che non arrivava da circa una trentina d'anni, anzi andiamo a controllare l'anno esatto.
Ok, l'ho trovato. L'anno esatto dello scorso ingresso di Saturno in Ariete era il 1996 ingresso e poi 1997, probabilmente anche quindi il 98, in quanto Saturno solitamente sta tra i 2 e i 3 anni in un segno zodiacale. Quindi la prima cosa che l'Ariete può fare è tornare a quel periodo. Certo, magari per chi è molto giovane, non era nato, questo non si può fare, bisognerebbe andare alla vita precedente, forse. Comunque, insomma, per i nati, diciamo, prima degli anni 90 si può fare questo tipo di passaggio mentale, andare indietro nel tempo e cercare quindi di ricordare che cosa stava accadendo. Perché è importante fare questo? Perché in questo 2025 e poi anche nel 2026, l'anno successivo Saturno sarà ancora in Ariete, ci potrebbero essere delle situazioni simili, attenzione, quindi non le stesse, identiche, ma situazioni che in qualche modo hanno a che fare con qualcosa che accadeva in quegli anni. E attenzione, perché come funziona l'evoluzione umana? Funziona un po' come una spirale. Quindi quando si dice la vita è una ruota che gira, in realtà non è proprio vero, è una ruota se io la guardassi dall'alto, cioè se guardo così, no, vedo la spirale che gira, immaginate quelle spire, no? Tipo quelle di San Siro, quelle dei parcheggi, no? Quando giri con la macchina e sali di piano. Ecco, l'idea è proprio questa, è quella che bisogna salire di ottava, bisogna salire di vibrazione. Adesso non ho la chitarra per farvi vedere il concetto dell'ottava, delle note più alte, delle note più basse, però il discorso è, se si ripresentasse una dinamica simile, e la dinamica potrebbe essere, diciamo, avere a che fare con una sfida, dato che Saturno è il pianeta delle sfide. La sfida potrebbe essere abbandono, potrebbe essere tradimento, come le classiche ferite che sicuramente tanti di voi conoscono. Però attenzione, perché non bisogna allarmarsi, non si ripresenterà la stessa ferita nello stesso identico modo, soprattutto perché tu sei diverso. Quindi nel caso in cui vedrai qualcosa che veramente ti ricorda quei vecchi accadimenti, sappi che il segreto sarà proprio quello di dimostrare, di saper reagire, sapersi comportare in un altro modo, quindi non commettendo gli stessi errori. E poi, a parte questo ci sono altre notizie piuttosto importanti. Le notizie importanti riguardano il concetto di rinascita. Per l'Ariete è arrivato il momento di rinascere. Infatti, se andate ad ascoltare l'oroscopo 2024, che è ancora presente sul canale, e anzi vi invito ad ascoltarlo perché potrebbe essere proprio non solo interessante ma anche utile ascoltare questo tipo di progressione. Questo tipo di progressione ci spiegherà, ci mostrerà proprio il senso dell'astrologia evolutiva. Cioè non fare l'oroscopo per dire ti succederà questo, incontrerai una persona ti lascerà e così via, bensì vedere proprio delle tappe. Adesso ti trovi qua, tra un po' di tempo ti troverai in questa nuova tappa e lo scopo è passare da una tappa all'altra, proprio in una scala evolutiva in cui ogni anno speriamo di essere un gradino di consapevolezza oltre rispetto alla vecchia consapevolezza, a quella che avevamo prima. Ma perché nuovo inizio? E soprattutto che cosa significa nuovo inizio? Rido perché mentre parlo di nuovi inizi c'è il fuoco che ha iniziato a sfavillare, crepitare, non so se lo ascoltate in sottofondo, però va bene così perché l'Ariete è un segno di fuoco, quindi veramente ragazzi non è un caso che stia accadendo proprio adesso, quindi non lo prendiamo come un disturbo questo, anzi probabilmente questa cosa che sta accadendo è proprio un simbolo legato al segno dell'Ariete nel 2025, cioè la lezione che il Camino ci sta dando, grazie Camino, è non ti lasciare turbare da eventuali avvenimenti che
sembreranno distrarti, sembreranno portare la tua attenzione dall'altra parte, perché in realtà il tuo scopo, Ariete, è quello di essere determinato. Prova a pensare alla natura di questo segno, che è la natura di andare dritti verso il bersaglio, di crederci e di colpire, perché ricordiamoci che l'Ariete è simbolicamente un animale, ma è anche una macchina bellica. Comunque chiudiamo un attimino questa parentesi focosa, diciamo così, mentre là proprio sta impazzendo ormai, e vediamo anche il perché nuovi inizi. Innanzitutto abbiamo Venere che crea questo anello di sosta in cui entrerà in Ariete, poi farà il moto di retrogradazione, poi dopo tornerà diretta e questo prenderà vari mesi, quindi nuovi inizi nelle relazioni, ma soprattutto, come abbiamo visto, c'è Saturno e Nettuno che entrano in Ariete. L'ingresso di Nettuno avvenne nel 1861 l'ultima volta, quindi stiamo parlando veramente di qualcosa che è così lontano nel tempo che non ci può essere nessuno di vivo che se lo può ricordare, che può dire ah, torniamo con la memoria a quegli anni per capire che cosa succedeva. Ovviamente potremmo fare un discorso storico, ma quello casomai lo facciamo in un altro video. No, il punto è un altro. Si tratta di iniziare qualcosa di nuovo. Quando due giganti si vanno a trovare nel proprio segno e fanno questo ingresso, in questo caso chiudendo anche tutto il ciclo dello zodiaco, è arrivato il momento di iniziare qualcosa di nuovo. Che cos'è, caro o cara Ariete, che stai portando avanti da tanti anni e che magari sei stanco di questo qualcosa? Se provi a guardarti dentro, sono sicuro che c'è, che esiste. Esiste un aspetto della tua vita di cui veramente ne puoi fare a meno o magari addirittura non ne puoi più. Sei stufo o sei stanco, però in qualche modo te lo fai andare bene, e questo perché hai preso molto le energie del tuo segno opposto, le energie della bilancia. Te le sei prese così tanto che non sei riuscito o riuscita ancora, attenzione, non sei riuscito ancora a fare quelle scelte che potresti fare e che ti farebbero andare verso la gioia. Altre domande utili potrebbero essere: c'è qualche settore della vita in cui stai procrastinando? C'è un sogno, dato che Nettuno ha a che fare anche con i sogni, che hai lasciato nel cassetto e che finalmente potresti tirare fuori? Prova a riflettere su tutto questo, mio caro o cara Ariete, perché questo è veramente il momento dei nuovi inizi. Tra l'altro non solo il 2025, questi sono transiti abbastanza lunghi, però con l'anello di sosta di Venere, quello che si verrà a creare comunque la possibilità già nel 2025 di creare un nuovo ciclo, un nuovo modo innanzitutto di vivere le relazioni umane. Ma per fare questo in realtà c'è una piccola, grande condizione da soddisfare. E quale sarà? La condizione, scusate se rido, ma sto cercando di parlare nelle pause tra uno scoppiettio del fuoco e l'altro. La condizione è quella di lasciar andare qualcosa. È difficile iniziare un nuovo ciclo di vita quando ti stai portando dietro qualcosa della tua, passami il termine, vita precedente. Bisogna lasciare andare qualcosa. Questo qualcosa potrebbe essere sia una situazione pratica, concreta, una casa dove si vive, una città dove si vive, o addirittura per qualcuno la propria professione. Potrebbe essere anche questo, ma potrebbe essere una relazione o, attenzione, potrebbe essere qualcosa che riguarda invece l'interno, l'interiorità, perché comunque non dimentichiamoci che Saturno come pianeta ha proprio una sorta di funzione educativa, se vogliamo. Funzione educativa, quindi viene a darci delle lezioni, diciamo così, non a castigarci, non a punirci, niente del genere, però Saturno ci viene un po' cioè ci prende così, dice oh, allora è il momento di fare quel passo evolutivo. Quindi qua mi rivolgo veramente al tuo cuore,
prova a guardarti dentro e pensa a quali aspetti della tua personalità, se li guardi con onestà, lo saprai che ci sono esattamente quelle cose da lasciare andare. Ecco, il 2025 è proprio l'anno in cui lasciarle andare. Se poi andiamo a vedere i movimenti nelle case, prima casa ovviamente Saturno, Nettuno, Urano, terza casa Giove, quarta casa, quindi sarà in quadratura nel segno del Cancro. Insomma, sono tutti movimenti molto interiori. L'unico movimento che è proprio totalmente esteriore è Plutone, che si troverà nel segno dell'Acquario, quindi nell'11ª casa. Ma se guardiamo a questo arco che si viene a trovare proprio, se fosse un tema natale, no? Nella metà inferiore, nell'emisfero sinistro, questo riguarda proprio un cambiamento interiore, qualcosa di totalmente legato alle proprie parti inconsce, anche alla propria famiglia, quindi potrebbe essere l'anno in cui vedere qualcosa che non va nei rapporti familiari o nei ricordi di infanzia, in come ci si ricorda di aver vissuto l'infanzia, lasciare andare certi episodi dell'infanzia e così via. Insomma, è un anno che ha delle complessità sicuramente, perché ogni nuovo inizio non è mai qualcosa di automatico. Anche per un segno come l'Ariete, comunque un nuovo inizio richiede un certo impegno, però ricordiamoci anche che l'Ariete è il segno degli inizi, l'Ariete è il segno che ha questa forza del fuoco che sentiamo e che ora probabilmente quando arriverò al Toro inizierà a calare, almeno questo immagino, poi vedremo perché comunque i transiti in Ariete, no, Nettuno, Saturno sono attivi per tutti i segni zodiacali, quindi caro Camino, come ti comporterai lo vedremo. Però ecco, tornando sul discorso, quello che intendevo è che l'Ariete ha anche la forza per iniziare qualcosa di nuovo, quindi coraggio amici, andate ad ascoltare anche il segno del vostro ascendente, il segno in cui avete la luna e poi soprattutto, come vi dicevo, questa prima parte del video diventerà la prima parte del video dedicato proprio all'Ariete. Invece qui nell'oroscopo segno per segno adesso proseguiamo. Per chi sta guardando il video dedicato all'Ariete, ora ci sarà un'altra parte con tutti i transiti personali, quindi Mercurio, le lune, eccetera eccetera, quindi andate a vedervi anche quello e noi proseguiamo il nostro viaggio lungo lo zodiaco. E così, amici e amiche, siamo arrivati al secondo segno dello zodiaco, ovvero al segno del Toro. Facciamo una precisazione importante, anche i pianeti che non creano un aspetto classico, quindi che non creano una quadratura, ad esempio, un'opposizione e così via, hanno comunque un'influenza. Quindi, ad esempio, i transiti di Saturno e di Nettuno che entrano in Ariete e sono transiti quindi della 12ª casa del Toro, poi vedremo che cosa significa, hanno comunque questo significato di nuovo inizio, cioè nuovo inizio è qualcosa che veramente riguarderà tutti i segni zodiacali, non ci sarà qualcuno, come dire, esentato. Quindi sarà questo proprio un anno in cui guardare la propria vita, e il fuoco con questi scoppietti sta confermando, sarà un momento per guardare la propria vita anche per il Toro e comprendere che cosa bisogna mantenere e che cosa è bene lasciare andare. Facciamo però la stessa cosa che avevamo fatto nell'oroscopo 2024, cioè portiamo indietro le lancette del tempo. Quello che ora dobbiamo fare però ovviamente è attualizzare e aggiungere quello che è accaduto nell'ultimo anno. Torniamo con la mente e soprattutto torna tu che mi stai ascoltando, sia che sei nato sotto il segno del Toro, sia che è l'ascendente o la luna in questo segno, non importa, in quel momento c'è stato un passaggio molto molto importante che è proprio l'ingresso di Urano nel segno. Urano è un pianeta che è venuto a scardinare alcune certezze, quindi non sono poche le persone nate sotto il segno del Toro che
hanno visto la propria vita a partire da quell'anno, ma in realtà potrebbe essere anche poco prima, poco dopo, 2017, 2018, 2019, diciamo intorno a questo triennio, vedere alcune certezze che vengono meno. L'immagine che mi arriva è proprio quello di un palazzo, no, costruito su una casa, su una serie di pilastri, poi iniziano a crollare uno dopo l'altro, ma la casa non necessariamente si distrugge, magari semplicemente pum, si appoggia così a terra, no? Perché gli appoggi che la tenevano sospesa non ci sono più, adesso è lì. E però bisogna comprendere che cosa farci con questo edificio che adesso non è più quello di prima. Quindi, caro o cara Toro, adesso Urano sta lasciando il segno e precisamente, andiamo a vedere la data, comunque a luglio, dall'8 luglio ci sarà proprio qualcosa di diverso, avverrà qualcosa di diverso. Tra l'altro, ragazzi, lo sapete che io credo nella sincronicità, quindi mentre dicevo questo ho dato un colpo col gomito e questo vaso, ve lo faccio vedere, siccome era messo già un po' in bilico, stava per cascare. Non lo so se vi dice qualcosa, comunque stai lì, non ti muovere, grazie. Vaso con queste foglie che sta per cascare, chi lo sa. Questo non lo interpreto perché credo che è un simbolo molto soggettivo che ognuno di voi potrà rifletterci e giungere alle sue debite conclusioni. Comunque sia, diciamo che viene a concludersi quella che è una lunga fase di nuovi inizi. Urano arriva in qualche modo, come dicevo, a scardinare delle certezze. Quindi se qualcuno ha vissuto la fine di una relazione, per qualcuno potrebbe essere anche la fine del lavoro, diciamo aver perso un lavoro, aver cambiato lavoro, questo intendevo. Ma diciamo che più in generale questo transito potrebbe avere a che fare con qualcosa di ancora più simbolicamente importante, cioè i transiti della prima casa sono transiti che hanno a che fare con l'identità, quindi con chi percepisci e senti di essere. Quindi la vera domanda, Toro, caro o cara Toro, è: ma chi sei? Chi sei per davvero? Soprattutto, dato che Urano è anche il pianeta della ribellione, quel pianeta, essendo il governatore del segno dell'Acquario, non sopporta le costrizioni, non sopporta i condizionamenti. Quindi se andiamo a togliere tutte le costrizioni, tutti i condizionamenti, tutto quello che gli altri vorrebbero da te, ecco, proviamo a togliere tutto questo. Se togli ciò che i genitori, la famiglia hanno sempre voluto da te, se togli ciò che il partner, magari in buona fede, o anche gli ex partner, insomma, volevano, come ti volevano, ecco, se veramente riuscissi a togliere tutto, a fare piazza pulita di questo, ma tu, chi senti di essere per davvero? Prima di proseguire, però, lasciatemi dire una cosa di cui si parla veramente poco, ma è invece giusto iniziare a parlarne proprio in questo oroscopo 2025, perché nel 2028, cioè nel prossimo ciclo, adesso Saturno ha lasciato i pesci ed è entrato in Ariete, giusto? Significa che nel prossimo ciclo dall'Ariete passerà proprio al Toro. Questo movimento avverrà nel 2028, quindi certo è un movimento ancora lontano, però provate a seguire proprio questa onda, questa danza del tempo. Siamo partiti dal 2018, ok? Anno in cui qualcosa è stato rivoluzionato e in realtà però questa piccola grande rivoluzione portata da Urano fa parte di un cambiamento un po' più grande, un po' più globale, che addirittura è iniziato nel 1999. Ovviamente qua vale lo stesso discorso che facevo prima, cioè per chi magari è nato negli anni 2000 come le mie nipoti diventa un po' difficile fare questo ragionamento, però per chi è nato prima, diciamo che bisogna avere già qualche anno di età, quindi già per chi è nato negli anni 90, prova a pensare se c'è qualcosa che ha caratterizzato
questo grande periodo che va avanti dal 99 e immagina la sua conclusione proprio in questo triennio 2025-2028. Probabilmente in quel momento è come se inizierà una fase della vita completamente nuova. Quindi qua io so che chi mi sta ascoltando, se guarda dentro di sé, troverà la corrispondenza, cioè so che dirai ah sì, ok, in effetti è tantissimo che sto facendo e sto aspettando invece di fare e chissà che quindi quel momento finalmente non stia arrivando. Ecco, è un po' questo il concetto, e a volte bisogna guardare al futuro proprio perché il futuro va preparato. Quello che vorrei dire poi è che i due passaggi molto importanti di questo 2025, cioè Saturno e Nettuno, per il Toro acquisiscono un significato che è molto legato alla spiritualità, e su questo quindi possiamo anche trovare proprio una strategia pratica. Cioè il discorso qual è in sostanza? Dato che Nettuno è già in se stesso il pianeta della spiritualità, Saturno nella sua ottava più alta è come se è un pianeta spirituale, perché è quello che ci dà la regola, ci dà il ritmo. E questo però significa che con l'ingresso di questi pianeti nella 12ª casa, che è già di per sé una casa spirituale, coltivare la propria parte interiore, avere un rapporto con la tua interiorità, diventa non importante, diventa imprescindibile, perché proprio attraverso lo studio, l'ascolto, la ricerca, ragazzi, importantissimo la ricerca. Il Toro a volte può avere questo atteggiamento che solitamente dall'astrologia classica viene chiamato pigrizia, ma pigrizia non è secondo me la definizione migliore, oltre a essere un po', diciamo, bruttino, però il punto è un altro. Il punto è che la tendenza all'ottava bassa per il Toro a volte è quella di aspettare che le cose arrivino dall'esterno, che caschino dal cielo, diciamo così, mentre invece probabilmente la cosa migliore da fare sarebbe proprio quella di andare a prendersi le cose. E cosa significa andare a prendersi qualcosa a livello spirituale? Innanzitutto proprio questo, lo spirito di ricerca, essere in grado di cercare le cose, essere in grado di, ad esempio, se vuoi partecipare a un evento, prendere tutte le informazioni, essere autonoma quando cerchi queste informazioni. Se vuoi capire di più qualcosa, intanto è il fuoco che continua a scoppiettare, se vuoi comprendere di più su qualche argomento, e come si fa? Ci si mette lì, si guarda che libri ci sono anche dei siti che fanno dei riassunti dei libri. Insomma ragazzi, la ricerca, c'è bisogno proprio di ricercare. Vorrei concludere dicendo qualcosa sui due grandi classici di ogni oroscopo, cioè lavoro e relazioni. Per dire innanzitutto che nei nostri oroscopi, diciamo, io non li imposto parlando di queste due cose, perché guardo più in generale all'evoluzione, quindi quello che abbiamo detto finora poi avrà una ricaduta anche nel lavoro e nelle relazioni. Comunque, se vogliamo cercare di dare qualche suggerimento pratico anche in questi due ambiti, sicuramente Plutone, che sta entrando nella 10ª casa del Toro, va in qualche modo a dare la possibilità di far crollare, quindi è proprio quell'immagine iniziale, no? Della casa che crolla, che si destruttura, tutti quei lavori che il Toro ha accettato senza magari avere realmente voglia, intenzione di farlo. Quindi essere onesti con se stessi in questo ambito e soprattutto iniziare a costruire un'alternativa lavorativa già nel 2025 è sicuramente un'ottima idea. Mentre invece per quanto riguarda le relazioni, anche in questo caso il suggerimento è proprio quello di spiritualizzare le relazioni, portare la spiritualità nelle relazioni, con tutto quello che può significare. Qua non voglio entrare nel merito, però provate a pensare quanto è spirituale la mia relazione,
Posso fare qualcosina in più, qualche pratica insieme, qualche attività insieme, leggere un libro insieme, fare un'esperienza insieme o leggere anche un libro separati per dire, però poi confrontarci? Ecco, proviamo a indagare in questa direzione. Molto bene ragazzi, allora se vi trovate sull'oroscopo annuale, quello generale, bello questo gesto che va a prendere l'arco di pietra, ora lo farò per tutto l'oroscopo, scusate ragazzi, devo anche giocare un pochino. Comunque se vi trovate sull'oroscopo quello generale, adesso proseguiamo il viaggio con il prossimo segno, oppure se state guardando il video dedicato solo al Toro, adesso proseguiamo e vediamo i transiti dell'anno per la Luna, Mercurio, eccetera, eccetera. Quindi se invece lo state guardando su quello annuale, ma volete sapere i transiti dei pianeti personali, guardate qua sotto e troverete il link al video. E adesso proseguiamo il nostro viaggio lungo lo zodiaco. Siamo così arrivati al terzo segno dello zodiaco, cioè sto parlando ovviamente dei Gemelli, e voi ragazzi non lo sapete, non potete saperlo perché non mi vedete mentre faccio i montaggi dei video e neanche quando li registro, cioè vedete il prodotto finito ma non il durante. Quando non stoppo la registrazione, che la mando avanti come in questo caso, significa che sono carico, significa che sto canalizzando, che le cose arrivano, che in qualche modo le acchiappo, da non so dove ma le acchiappo. E questo lo voglio dire non per parlarvi di me o di come faccio l'oroscopo, ma proprio perché lo trovo molto molto sincronico, significativo proprio con il segno dei Gemelli, che vivrà qualcosa di veramente unico in questo 2025. Per questo probabilmente ho sentito questo impeto di andare avanti, di non fermarmi, perché guardiamo la situazione precedente. Nettuno nel segno dei Pesci, quindi in quadratura, addirittura dal 2012, ora andremo anche un po' indietro nel tempo. Saturno in Pesci, questo è più recente, dal 2023, ma in quadratura appunto. E poi Giove che era entrato nel segno, quindi dando già, come dire, già da metà 2024 un nuovo respiro, facendo intravedere, diciamo così, un nuovo inizio. Però adesso che cosa succede? Nettuno esce dalla quadratura, entra nel segno dell'Ariete, quindi entra in un aspetto armonico, in un sestile. Nettuno fa la stessa identica cosa, quindi sia Saturno che Nettuno abbandonano due aspetti sfidanti ed entrano in un aspetto armonico. Giove poi passerà nel segno del Cancro, ma attenzione, sarà ancora in Gemelli per tutta la prima metà del 2025. E poi che cosa abbiamo? Andiamo a vedere. Abbiamo ovviamente Plutone in Acquario, quindi un altro segno d'aria, un trigono, altro aspetto armonico. Insomma, cari o care Gemelli, ci sono sicuramente novità per voi, ma prima di parlarne portiamo indietro le lancette del tempo. Dove le portiamo queste lancette? Io le porterei al momento in cui Nettuno è entrato nel segno dei Pesci. L'anno era il 2012, ma andiamo a leggere anche la data. 4 febbraio. Quindi 4 febbraio 2012 torna con la mente a quel momento, non a quella giornata specifica, però eravamo all'inizio dell'anno, ok? Quindi prova a considerare tutto quello che era accaduto prima, 2011, 2012, mettici anche il 2013, perché quando un grande pianeta cambia di segno ed entra in un aspetto importante, come in questo caso entra in una quadratura, diciamo che quello che accade in quel triennio è significativo. Quindi fai questa operazione mentale e poi prova a chiederti: ma che cosa è cambiato nella mia vita? Perché sicuramente, se ci pensi, qualcosa è cambiato. E poi ci sono due tipi di scenari, perché ovviamente ragazzi, io lo dico e lo ripeto sempre, anche se non è ancora chiaro, ma ciascuno ha il suo tema natale. Quindi non conta solo se sei nato sotto il segno dei Gemelli, dipende anche quali altri valori hai nel tema, l'ascendente, la luna e così via. Questa tra l'altro è la ragione per cui
suggerisco di andare ad ascoltare anche come minimo l'oroscopo dell'ascendente o della luna, avrai un quadro un po' più ampio, ok? Però torniamo al punto. In quel momento è cambiato qualcosa. Poi, a seconda di ciascuno, come ha il suo tema natale, che scelte ha fatto nella vita, qualcuno è riuscito magari a tirarsi fuori da quella melma no, che si era generata, e invece qualcun altro ci è rimasto dentro. Questo è il concetto generale. Ok, per chi c'è rimasto dentro, o comunque per chi ha rimandato alcuni cambiamenti che erano necessari, importanti, adesso è giunto il momento di fare questi cambiamenti. E soprattutto, ora quello che ti dico non ti piacerà, perché non fa mai piacere sentirsi dire quelle cose scomode che sappiamo che probabilmente sono così, ma anche se lo sappiamo comunque un po' ci rode ammetterlo. Però insomma il ruolo di un oroscopo evolutivo è anche questo, è anche quello di dare un po' fastidio, insomma, se vogliamo, però un fastidio a fin di bene. Insomma, la domanda è questa: ti sei un po' raccontato delle cose, cioè nel senso, ti sei creato una narrazione che giustificava il fatto che non hai compiuto alcune scelte, che ne hai rimandato altre? Se sì, qual è questa narrazione? Io ti darei proprio un esercizio, se vuoi, se ne hai voglia, cioè quello di mettere per iscritto questa narrazione. Cioè, potrebbe iniziare così, tipo... Io sì, non l'ho fatto perché non c'erano le condizioni, ci ho provato, però mi hanno detto di no, le porte non si sono aperte. Vedrai che in questa giustificazione, non sto parlando di te, ovviamente, ma del tuo ego, della tua mente inferiore, tenderà a trovare delle giustificazioni. E se le guardi bene, soprattutto se le guarderai bene poi nel corso del 2025, per questo è importante scriverle ora, ti potrebbe apparire più chiaro come erano veramente delle storie raccontate per mantenere in piedi una bugia, cioè la bugia che la tua gioia fosse da rimandare, fosse là lontana da qualche parte, e dovevi in qualche modo comunque rassegnarti e aspettare, ecco. Poi attenzione, con questo non voglio dire che tutto quello che è accaduto in questo periodo dipenda da questo atteggiamento, perché ovviamente in un periodo lungo come quello dal 2012 adesso saranno accadute tantissime cose, alcune anche al di fuori del nostro controllo, è ovvio, però io non sto parlando di quello, sto parlando di quelle situazioni dove hai procrastinato o dove semplicemente non hai fatto quella scelta. Bene. Ma la buona notizia qual è? La buona notizia è che adesso è il momento di farla, quella scelta. Altra cosa da dire è che Urano entrerà nel tuo segno, Urano entra in Gemelli e questo rappresenta sempre la possibilità di una rivoluzione. La rivoluzione può avvenire in due modi. Una volta uno dei miei insegnanti mi disse questa frase che mi rimane impressa. Quando c'è un ramo di un albero, no, che inizia a incurvarsi, inizia a essere un po' malaticcio, eccetera, eccetera, è meglio potarlo, perché sennò al primo temporale verrà giù e magari andrà in testa a chi passa sotto o alla casa che si trova sotto, eccetera. Che cosa succede allora? Che la tua vita Gemelli è un po' così adesso. La vita dei Gemelli ha alcuni rami che sono rimasti lì nonostante fossero già da abbattere. E il 2025, ma anche gli anni che verranno dopo, avranno proprio questa funzione. Scusate che sta uscendo il fumo dal camino, anche questo non so se è un simbolo, quindi iniziano a bruciarmi gli occhi. E quindi al posto di aspettare che siano gli agenti esterni, la vita esterna, andare a potare le cose che vanno potate, prova a farlo tu, prova a giocare d'anticipo.
I transiti in Ariete si vengono a trovare nell'11ª casa dei Gemelli, quindi possibilità di nuove amicizie, possibilità di avere una nuova vita sociale, importanza anche di avere una vita sociale anche spirituale, quindi portare la spiritualità all'interno della vita sociale, portare tutti quei valori legati a Nettuno, anche che non sono solo la spiritualità, bensì l'immaginazione, la fantasia, fare qualcosa di creativo insieme agli altri, ma in generale il messaggio è quello di non isolarsi, anzi è quello di tirare fuori questa verve gemellina, questa verve che con Urano che entra nel segno diventerà ancora più forte, ancora più frizzante. Quindi adesso penso a tutte le persone nate sotto il segno dei Gemelli, e sono tante, che si occupano di comunicazione o di studio, quindi giornalisti, quindi blogger, youtuber, ma anche semplicemente chi lavora in un ufficio stampa, chi lavora in un ufficio che ha relazioni col pubblico, chi scrive a vario titolo, forse anche non per lavoro oppure per lavoro, quindi gli scrittori, i traduttori, ecco, chi lavora con le lingue. Proviamo a pensare a quanti lavori ci sono. È come se Urano in Gemelli verrà a rendere ancora tutto più veloce, più vorticoso, passatemi il termine, con anche un'insidia. Su questo vi rimando al video, alla parte iniziale, ma anche all'altro video, che è quella dell'intelligenza artificiale. Quindi attenzione, perché bisognerà fare di tutto per distinguersi e per essere più umani della macchina, ma di questo ho parlato nell'altro video, quindi andate ad ascoltare. In generale diciamo che il significato è proprio quello che la comunicazione, tutto ciò che è comunicazione, esploderà. Quindi per chi ha sogno nel cassetto di scrivere, di parlare, di pubblicare, di tenere degli eventi, seminari, conferenze, o anche solo di partecipare, è il momento di fare tutto questo. Questo momento arriva già nel 2025, soprattutto dall'estate in poi. Plutone in Acquario è nella 9ª casa, quindi va a favorire lo studio, il viaggio, nuovi percorsi di apprendimento, di formazione, ma questo riguarda solo i nati nella prima decade. E detto questo, ragazzi, io lascerei questa parola che è rinascita per i Gemelli. È arrivato il momento della rinascita, però attenzione, perché non è una rinascita che avverrà da sola, non è che te ne stai lì braccia conserte e sono rinato, no, dovrai fare qualcosa. Benissimo, detto questo ci fermiamo qua, però poi c'è la parte sui transiti personali, quindi se stai guardando l'oroscopo annuale, guarda qua sotto, trovi il link del video, vatti ad ascoltare anche l'oroscopo per il tuo ascendente, per la luna, e noi proseguiamo nel nostro bellissimo viaggio lungo lo zodiaco. Ok ragazzi, prima di proseguire ci tengo a dire un'altra cosa per me molto importante, anzi 2 cose importanti. La prima, per chi non lo sapesse, è che io da oltre 10 anni, ormai sì, nel 2025 11 anni, scrivo un blog. È un blog che oltre all'astrologia diciamo è pieno ormai anche di contenuti, di articoli, di video che riguardano la crescita personale e spirituale, quindi andate a darci un'occhiata. spiraglidiluce.org, lo trovate anche qua sotto, vi lascerò il link, ci tengo molto che andiate un pochino a scuriosarlo. L'altra cosa di uguale importanza, anche se un po' diversa, è che abbiamo un canale Telegram, quindi se questo oroscopo ti sta piacendo e ti piacerà, ti invito a venire sul canale Telegram, perché l'iscrizione è gratuita e in quel modo siamo in contatto. Ci sono tantissimi contenuti che io condivido, non dico tutti i giorni ma quasi, e quindi se ti piacciono questi argomenti, insomma, potrebbe essere carino averti sul gruppo, anche perché così possiamo interagire. E adesso ragazzi proseguiamo con il prossimo segno. E così, amici e amiche, siamo arrivati al 4º segno dello zodiaco, ovvero al Cancro.
Il cancro è un segno che si viene a trovare in una situazione un po' particolare. Tra l'altro, chi di voi magari mi segue da tempo si ricorderà che ne abbiamo già parlato, cioè c'è un passaggio molto importante che il cancro ha bisogno di fare, perché, e qua andrei subito indietro, quindi portiamo indietro le lancette del tempo e andiamo al 2008, anno in cui si viene a creare opposizione che il cancro ha vissuto a volte anche con un elevato grado, diciamo così, di difficoltà, e i commenti qui su Astroway ne sono una prova, cioè tantissime volte abbiamo anche dialogato con tanti di voi e ho avuto tantissime testimonianze di quanto questo lungo periodo sia stato difficile. Però attenzione, perché già a partire dall'inizio del 2024 questa opposizione è venuta meno, questa opposizione in pratica non c'era più. Se per caso sentite un sibilo strano in sottofondo, io lo sento, è perché c'è la legna nel camino che probabilmente era un po' umida e c'è un pezzo di legno che esce fuori, fa questo vapore strano, questo tipo ferro da stiro. Ora, se lo dico è perché secondo me tutto quello che accade durante un oroscopo ha sempre un significato. Anche se potrebbe sembrare non c'entrare nulla, però per me ha un significato, perché sta sbollendo, no? Sta lasciando andare, si sta liberando poi di cosa? Dell'acqua. Tra l'altro io da qui lo vedo, ora non giro la videocamera perché sennò sarebbe un po' complicato poi, però si vedono proprio le gocce d'acqua che calano e mi piace includerlo nell'oroscopo perché l'acqua a livello alchemico rappresenta il mondo delle emozioni, quindi ci sono delle emozioni che tanto quel pezzo di legno quanto il cancro hanno trattenuto dentro di sé. Hai trattenuto dentro di te, ma è arrivato il momento, andata via questa opposizione, di lasciarle andare. Quindi, dato che mi ascoltate sia quelli della prima, sia quelli della seconda, della terza decade, proviamo a fare una cosa diversa, cioè prendere questo lungo periodo, dal 2008 fino al 2024 compreso, e suddividerlo più o meno in grandi tranche di 3 periodi, no? 3 periodi di X anni ciascuno. Ora non stiamo a fare i conti perché non è importante, però pensate quali sono gli avvenimenti importanti che sono accaduti, importanti a volte anche pesanti, e che vanno lasciati andare. La missione 2025 è lasciarli definitivamente andare, costi quel che costi. Perché, ragazzi? Perché la lezione ce la dà proprio la stessa legge della risonanza, la stessa legge dell'attrazione, cioè la nostra mente contribuisce a creare la realtà in cui viviamo. Non voglio neanche spingermi a dire che la crea, ha il suo contributo, dà il suo apporto alla realtà che vivi. Allora che cosa succede? Che se ti porti dietro un dolore forte o comunque una sofferenza, un'insofferenza, a volte anche l'emozione un po' brutta nei confronti di qualcuno, proprio appunto qualcosa che magari non hai lasciato andare e così via, che cosa succede poi? Qual è l'esito? Purtroppo l'esito è che questo qualcosa rischia di ripetersi ancora nella tua vita, gli dai forma, anche se non c'è più. Mi viene in mente un po' quella gag, no? Di una persona totalmente tranquilla che ne dice una cosa all'altra, ma l'altra è molto sospettosa e gli dice: ah, e quindi tu con questo intendi che... E poi gli dice qualcosa che ha immaginato lui e alla fine magari arrivano davvero a un conflitto, a un litigio, quando magari non ce n'era motivo. Ecco, questo è un esempio magari sciocco, però di come tendiamo a proiettare nella realtà esterna cose che in realtà sono solo dentro di noi. E poi però queste generano delle conseguenze. Allora il cancro deve stare molto molto attento a non generare queste conseguenze, perché queste conseguenze ormai appartengono al passato.
ormai hanno già smesso di influire nella sua vita se non è lui o lei a continuare a dargli importanza. C'è poi un altro ingresso di cui ho parlato un po' meno per gli altri segni, ma per il cancro ovviamente ne dobbiamo parlare, che è proprio quello di Giove che entra nel segno. Pensa che Giove marca sempre una sorta di ritmo, anche Saturno fa questo, però adesso concentriamoci proprio su Giove, perché sarà Giove a chiudere il suo ciclo. Un ciclo che è iniziato nel periodo che andava da giugno 2013 a giugno 2014. Quindi in questo caso puoi fare per questo periodo, quindi come vedete ogni segno ha il suo periodo di riferimento, sono tutti diversi. Prova a tornare con la mente a quell'istante, a quell'estate più che altro, quell'inizio estate, e prova a ricordarti che cosa stava accadendo. Prova a pensare, ad esempio, se stavano iniziando nuovi cicli, quindi se da quel momento hai iniziato ad accadere qualcosa, o se in quel momento è finito qualcosa, una relazione, un matrimonio, una professione, un tipo di professione svolta presso un certo studio, una certa azienda e così via. È molto facile che tanti di voi troveranno delle corrispondenze e soprattutto bisogna fare attenzione a quello che accadrà nel 2025, perché in qualche modo quel qualcosa che è accaduto allora potrebbe ripetersi. Attenzione, quando parlo di ripetersi non intendo che accadrà la stessa identica cosa, intendo semplicemente che ci sarà quell'energia. È un'energia diversa, perché Giove in questo caso torna in Cancro, ma con un Saturno e un Nettuno che saranno in un segno completamente diverso, in un segno come l'Ariete, con Urano che in quel momento sarà già entrato in Gemelli, quindi si verrà a trovare tra l'altro in una casa molto interessante, in una posizione molto importante per il Cancro. Su questo ci arriviamo tra un attimo. Però comunque l'energia ha qualcosa di simile, quindi non accadrà la stessa cosa, però potrebbe accadere qualcosa che rimanda a quello che è accaduto allora. E la strategia e la missione qual è? La strategia e la missione sono quelle di cercare di fare qualcosa di diverso, di comportarsi in un modo diverso e ovviamente migliore, ovviamente possibilmente più evoluto. Che cosa possiamo dire poi? Un secondo che ho i miei appunti davanti, ma ho sbagliato segno e stavo andando ai Gemelli. Possiamo dire che ci sono anche delle quadrature che si verranno a creare e che riguardano soprattutto l'aspetto lavorativo e l'aspetto professionale. Quindi diciamo che questo è un tema che poi approfondiremo negli oroscopi, però ci saranno persone nate sotto il segno del Cancro che in qualche modo a partire da metà 2025 in poi, quindi stiamo parlando di una cosa di cui ce ne possiamo occupare con calma, dovranno fare i conti con quelle situazioni lavorative dove non ci si sente pienamente, soprattutto dove il proprio valore non viene riconosciuto, o quei lavori, quelle professioni scelti per una sorta di convenienza o per fare contento qualcun altro. Ecco, tutto questo potrebbe iniziare un pochino a crollare, a venire meno. Dicevo di Urano in Gemelli, ovviamente è un movimento di comunicazione, è un movimento che andrà a cambiare anche il modo di comunicare del Cancro, ma è anche un ingresso nella 12ª casa, quindi andrà molto a stimolare la parte spirituale. E quando ci sono dei transiti di questo tipo, l'abbiamo già detto prima, se non erro per il Toro, anche se la posizione era un'altra, ma la sostanza comunque è la stessa. La sostanza è quella che bisognerà nel 2025, anzi dal 2025, scusate, ma credevo di aver avuto un'allucinazione, invece ci deve essere un legno che si è mosso da solo dentro al camino, quindi ecco, chissà se c'entra con quello che dico, chissà se non inizieranno ad avvenire dei fenomeni un po' strani, tipo appunto oggetti che si muovono da soli. No ragazzi, ovviamente sto scherzando, però portare di più la spiritualità nella propria vita per il Cancro sarà qualcosa di molto importante, soprattutto potrà
non solo migliorare le situazioni già in essere, ma anche dare nuovi spunti per tutte le altre situazioni, anche per eventuali sfide che dovessero presentarsi. Bene, io mi fermo qua per due ragioni, perché ci sarà il video dedicato solo al cancro, quindi se state guardando l'oroscopo, quello generale, vi invito a guardare qua sotto e troverete il link nei giorni subito dopo. Potete poi andare ad ascoltare il segno del vostro ascendente, quello della vostra luna, e noi ragazzi proseguiamo il nostro viaggio lungo lo zodiaco. Siamo arrivati al quinto segno dello zodiaco, il segno del ruggito. Ovviamente sto parlando del leone, ragazzi, e la prima cosa che mi sento di dire è fine quadratura di Urano. Ora, io personalmente non credo che questa quadratura sia stata negativa per forza per il leone, però che sia andato un pochino a pungolarlo, a dargli fastidio, a farlo sentire anche un po' escluso forse, come dire, mettere in risalto, ecco, quelli che erano i punti deboli del leone, questo sì. Quindi facciamo lo stesso esercizio che abbiamo già fatto per il toro, però in questo caso è un po' diverso il significato, ma la parte in comune è che possiamo portare indietro le lancette del tempo. E quindi torniamo all'anno 2018. Quindi, caro leone o cara leonessa, prova a tornare con la mente in quei momenti, in quei mesi del 2018, e se vuoi, come abbiamo già detto, si può abbracciare tutto il triennio. Quindi guarda anche un pochino prima, 2017, forse anche 2019, e prova a chiederti che cosa stavi vivendo in quel momento della tua vita, perché ci sono delle dinamiche molto particolari che potrebbero essersi manifestate in quel momento, che poi hanno avuto sicuramente tutto il loro trascorso, perché ci sono stati dei passaggi di Giove, ci sono stati passaggi di Saturno, quindi quando guardiamo un transito lungo come quello di Urano non possiamo mai pensare che diciamo sia sempre uguale, innanzitutto perché poi ognuno ha la sua decade, insomma adesso non entriamo nelle cose tecniche, però non sono stati, diciamo così, 7 anni uniformi. Quello che possiamo dire è che il tema generale, molto probabilmente, che ha riguardato la maggior parte delle persone leone o con ascendente in leone, ha riguardato proprio il tema del lavoro, il tema della professione, a volte anche il tema di dove svolgere questa professione, quindi eventualmente di dove vivere. Un tema che può riguardare per qualcuno anche la famiglia o la dicotomia lavoro-famiglia, quindi dedico più tempo e energia all'una, all'altra cosa, ne sacrifico una, ne sacrifico l'altra. Comunque sia, diciamo che tutto questo inizia a venire meno, perché Urano lascerà la quadratura, come abbiamo detto, ed entrerà in Gemelli, tra l'altro in un buonissimo aspetto armonico per il leone. Poi ragazzi, lo so che state aspettando che io vi parli dei transiti in Ariete, quindi di Nettuno, quindi di Saturno, ma un attimo solo, perché voglio fare qualche precisazione su Plutone, che so già che qualcuno nei commenti scriverà che l'ho trattato poco. È vero, in questo oroscopo in realtà un pochino ne ho parlato, però meno degli altri transiti, perché per adesso riguarderà praticamente solo i nati nella prima decade del leone, ma diciamo un po' in generale di tutti i segni, e in realtà neanche proprio tutti, soprattutto quelli nati all'inizio della prima decade, quindi diciamo che ancora ne possiamo parlare meglio, diciamo, in futuro, ma qualcosa diciamo, soprattutto per il leone che ce l'ha di rimpettaio, cioè, il leone proprio si sveglia e, no, tipo la pubblicità, no, dove ci sono i fili con il bucato, guarda di fronte a sé e dice ciao Plutone. Ecco, ok, forse questo è il modo migliore in cui un leone può prendere questo transito. Diciamo che il tema generale, tornando seri, è quello dello specchio. Lo specchio io, l'altro. Io
realtà esterna. Tra l'altro io è uno dei temi centrali per il leone, cioè definire la propria identità, chi siamo, chi non siamo, chi vogliamo essere, muoverci verso questa aspirazione di chi vogliamo essere, quindi cercare di diventarlo realmente, quell'io, quell'ego ideale che vogliamo essere, e questa è la parte dell'io. Poi c'è la realtà esterna, è un po' come che se questa lunghissima missione di Plutone, che ovviamente poi a livello planetario ha anche degli altri significati, ma a livello personale, in particolar modo per il leone, il significato è proprio quello di cercare di integrare queste due parti. Quindi da un lato c'è l'io, dall'altro c'è il noi, l'altro. Piano piano bisognerà cercare di comprendere che questa differenza in realtà è illusoria e che l'altro, ma anche la realtà esterna, è uno specchio di te stesso. È molto impegnativo come compito, vero? Me ne rendo conto, e per questo adesso andiamo a parlare dei transiti nel segno dell'Ariete. Saturno e Nettuno entrano nella nona casa del Leone e quindi vanno a portare espansione, o meglio vanno a suggerire al Leone, vanno all'orecchio del Leone e gli dicono: ehi, è arrivato il momento di lasciare andare questo piccolo orticello, questa piccola zona di comfort in cui stai bene, e lo so che ci stai bene lì dentro, caro Leone, cara Leonessa, ma adesso, adesso è il momento di andare, adesso è il momento di esplorare. Sì, perché è una nona casa arietinica, quindi abbiamo l'energia del Sagittario, del viaggiatore, dell'esploratore, ma abbiamo l'energia dell'Ariete, quindi del pioniere, di quel fuoco che in questo momento, se non avete visto i segni prima, andate a vedere soprattutto sull'Ariete come scoppiettava. Abbiamo bisogno di questo fuoco che adesso è un po' smorto, e non è un caso che adesso sia smorto il fuoco. Per chi non sapesse cosa sto facendo, sto indicando il camino che ho di fronte a me. Bisogna che questo fuoco, insomma, si ravvivi. Questo che cosa significa? Significa ad esempio prendersi tempo e spazio per fare quei viaggi, quegli spostamenti, per qualcuno anche quei traslochi, addirittura per qualcuno potrebbe significare espatriare. Comunque tutti quei movimenti, caro Leone o cara Leonessa, che non hai fatto, che hai rimandato. Non è più adesso il momento di rimandare, è il momento di farlo. E poi probabilmente invece per qualcuno questo viaggio non sarà un viaggio del corpo, ma diverrà un viaggio della coscienza. È il momento di studiare, il momento di mettere in moto la mente, il momento quindi di prendere qualche nuovo titolo di studio, di formarsi, anche di formarsi professionalmente, di costruire una nuova professione, perché no, o di aggiungere dei pezzi, delle parti alla professione che si sta già svolgendo. Ma attenzione, per qualcun'altra a un livello ancora più alto potrebbe diventare un viaggio dello spirito, un viaggio in cui il leone evolverà veramente verso la migliore versione di se stesso. Però tutto questo è un viaggio lungo, perché stiamo parlando per Saturno di un viaggio che arriva fino al 2028, per quanto riguarda Nettuno credo addirittura fino al 2038, ma lo possiamo andare a controllare, quindi insomma ci sarà tempo e modo per fare tutto questo. Ma già nel 2025, soprattutto i nati della prima decade, possono iniziare i primi passi, e anche in realtà i nati nelle altre due possono iniziare ad anticipare un po' il movimento, perché quando qualcosa è positivo, ragazzi, si può anticipare. Come dire, c'è una festa, l'orario è quello, sì, ma nessuno ti vieta di arrivare un'ora prima, magari c'è già qualcuno e ti metti a conversare amabilmente. Ecco, quindi prendete nota.
Ok ragazzi, e a questo punto io non aggiungerei altro, perché comunque avremo tutti gli oroscopi dell'anno che su questo canale escono mese per mese, ma soprattutto c'è anche l'oroscopo annuale per il Leone, quindi puoi fare così: se ti trovi già sul video prosegui la visione e adesso andiamo a vedere i transiti personali, quindi la Luna, Mercurio, Venere e così via. Se invece ti trovi sull'oroscopo annuale, adesso proseguiamo il nostro viaggio, ma qua sotto troverai in descrizione il link al video dell'oroscopo 2025 per il Leone. Detto questo, andiamo a parlare del segno della Vergine. E finalmente ragazzi, lo so, stiamo per parlare del segno del, rullino i tamburi, aspetta che... Oh! Non so se rende l'idea come rullo i tamburi, comunque siamo arrivati alla Vergine. Ebbene sì, perché per la Vergine il 2025 sarà un anno veramente storico, un anno di cambiamenti epocali. Andiamo infatti a vedere qual era la situazione pregressa e lo farei subito con la nostra rubrica Portiamo indietro le lancette del tempo, perché ci sono tre aspetti un po' controversi, cioè quello dell'opposizione di Nettuno, quello dell'opposizione di Saturno e poi la più recente quadratura di Giove in Gemelli. Quindi le lancette le dobbiamo portare al transito più lontano, che è quello di Nettuno in Pesci 2012. Tutto questo significa per la Vergine che intorno a quegli anni, quindi consideriamo sempre, per stare larghi, un triennio. E qua se qualcuno mi chiedesse ma perché consideriamo un triennio? Perché innanzitutto ragazzi nel tema natale oltre al Sole molte persone hanno Mercurio che è subito dopo o subito prima rispetto al Sole, e anche questo fa sì che l'influenza di certi transiti a volte sia un po' ritardata o comunque si faccia sentire di più in ritardo o un po' di più in anticipo. Poi ci sono anche altre questioni legate più proprio a una questione interiore spirituale che adesso non centreremo, ma se volete un giorno poi ne parleremo. Comunque sia, torniamoci a quel triennio, guardiamo quindi 2011, 2012, 2013, quello è il momento in cui per la Vergine iniziano ad accadere una serie di cose. Per qualcuno è come se ci sono delle situazioni che fanno proprio questo, cioè entrano in una sorta di freeze, si congelano, rimangono lì. Per qualcun altro invece sembra proprio che le cose vadano a rilento oppure continuano ad accadere degli imprevisti, delle cose che portano nella vita una certa dose di caos, una certa dose di appunto cose imprevedibili, avvenimenti imprevedibili, e più magari si cercava di mettere ordine, quindi più si cercava di intervenire con il controllo, più sembrava che tutto sfuggisse. Ora, al di là del fatto che tutti hanno il proprio tema natale, quindi ci sarà chi si riconosce di più in questa narrazione, chi si riconosce un pochino meno, però quello che sicuramente è certo è che inizia un ciclo molto importante. Questo ciclo, che inizia proprio in quel 2012 e poi anche un po' prima e un po' dopo, per la Vergine andrà avanti proprio fino a questo 2025. Sto un po' rallentando perché voglio vedere la data. La data di riferimento è il 31 marzo, quindi diciamo che a partire proprio dalla primavera in poi i rimasugli di tutte quelle situazioni che sono iniziate proprio in quegli anni, quindi tutte le cose che magari sono rimaste lì in sospeso, o anche il contrario, tutte le cose che magari, cara o caro Vergine, avresti voluto fare, ma appunto si sono congelate, i sogni sono rimasti intrappolati in qualche cassetto, eccetera, eccetera. Dalla primavera 2025 è come se si spalancasse
una nuova soglia, una soglia che potrai finalmente varcare. Ma proseguiamo nella cronistoria, perché poi Saturno entra nel segno dei pesci, quando Nettuno c'era ancora, quindi è come se andasse a rafforzare questa opposizione. D'altro canto invece c'è da dire che Urano splende dal segno del Toro e comunque fornisce in quegli anni che non sono semplicissimi spunti, a volte anche innovativi, a volte anche geniali, a volte anche delle idee, dei progetti imprevisti fino a qualche anno prima magari, no? Su cui non si sarebbe scommesso, diciamo così, e che però vanno comunque ad alleggerire molto alcune situazioni. È come se nel 2025 tutto questo scenario che abbiamo descritto viene completamente ribaltato, perché abbiamo innanzitutto il transito più recente, quello che non avevo neanche citato, in realtà Giove entrava in quadratura proprio in questo ultimo 2024, quella quadratura viene meno, quindi l'uscita da una quadratura c'è. Nettuno esce dall'opposizione e anche Saturno, e quindi entrano in Ariete, entrano in una casa, l'ottava, che ha molto a che fare con la trasformazione e per qualcuno anche con questioni legate ai soldi, alla finanza e così via. In generale può rappresentare un po' tutte e due le cose. Quindi che cosa succede? Succede che adesso ci si può liberare di tutte le scorie di quel periodo, quindi per chi sente di aver già lasciato andare abbondantemente alcune situazioni, in realtà una parte del lavoro, ecco, è già stato fatto. Probabilmente adesso bisogna costruire, no, su questo vuoto che si è creato. Per chi invece non ha lasciato andare ancora certe situazioni, si viene a creare qualcosa di molto importante e interessante, cioè l'opportunità di lasciare andare e di alleggerirsi. Facciamo però molta attenzione a una cosa: l'uscita da una quadratura o l'uscita da un'opposizione, o come in questo caso l'uscita da entrambe per la Vergine, non significa automaticamente possibilità di successo, ad esempio nelle relazioni, quindi ciò che prima non stava funzionando magicamente con gli altri o con l'altro, con l'altra, con quella persona inizia a funzionare. Stessa cosa nel lavoro, nella professione, non significa che tutto quello che finora non si era compiuto adesso magicamente inizia a compiersi, e questo si può applicare un po' a tutti gli ambiti della vita. Significa semplicemente che il tuo potere creativo, Vergine, è come se adesso fosse più libero dalle briglie, da quelle catene che prima gli impedivano o ti impedivano, o diciamo impedivano è forte, ti limitavano nella tua capacità creatrice. Adesso è il momento di avere chiarezza, quindi di fare chiarezza, di discernere su quelli che sono i tuoi obiettivi, su quello che vuoi veramente, e perché no, anche andare a riprendere qualche vecchio sogno, qualche vecchio progetto. Quindi immagino proprio la scena di te che apri il cassetto, ci vai a guardare dentro e dici: ah, guarda un po' però quell'ideuccia che avevo lasciato là, e se per caso la tirassi fuori? Ecco, è un'ottima idea, ti autorizzo io, tirala pure fuori. Prima di concludere voglio dire qualcosa di importante anche sul transito di Giove, che entrerà nell'11ª casa della Vergine. Questo andrà a stimolare tanto le relazioni amicali, quindi per qualcuno potrebbe significare proprio nuove persone importanti anche che entrano nella propria vita, per qualcun altro invece andare a recuperare alcune relazioni con qualche vecchio amico o amica che magari non si sente da tempo, oppure li sentiamo però così negli anni magari i rapporti si sono un po' raffreddati. Ecco, il 2025 è proprio l'anno della riconnessione, sempre ricordando il principio evolutivo, cioè questa riconnessione in qualche caso avverrà anche da sola, ok, ma bisogna comunque cercare di fare qualcosa per favorirla, per farla avvenire. E poi potrebbe essere anche segnale dell'importanza di fare qualcosa per gli altri, di fare qualcosa nel sociale, di fare volontariato o di impegnarsi
insieme ad altre persone per costruire qualcosa, per migliorare la propria città, il proprio quartiere e così via. In questo vi lascio esplorare perché sono tante le possibilità in questo senso, ma la domanda è proprio questa: chiediti che cosa ci sarebbe di più bello che vorrei vedere in questo mondo e poi agisci per crearlo. Molto bene, a questo punto, se vi trovate già sull'oroscopo del segno della Vergine, perché questa prima parte la taglierò e la metterò come la parte iniziale di quell'oroscopo, proseguite nella visione perché parleremo della Luna, di Mercurio e di tutti i transiti personali. Se invece stai guardando l'oroscopo generale, guarda qua sotto e troverai il link all'oroscopo 2025, quello completo per il segno della Vergine, e noi proseguiamo il nostro viaggio lungo lo zodiaco. Prima di proseguire con il prossimo segno, ragazzi, un messaggio importante. Su questo canale nel 2023 e anche nel 2024 sono arrivate veramente tantissime donazioni. Poi, come comunque era prevedibile, magari tanti di voi avevano già fatto la propria donazione, ne sono arrivate molte poche, ma in questo oroscopo io vi chiederei di farne una tramite il famoso super grazie o super sticker che trovate qua sotto. Ma c'è un motivo per cui ve lo chiedo, non come a volte dice qualcuno, no, per ripagarmi a me del mio sforzo, perché io non ho bisogno di questo tipo di ritorno, sono già contentissimo, felicissimo di farlo. La ragione è un'altra, è che così sostenete questo canale e ad esempio mi date la possibilità di avere dei ragazzi che si occupano magari del montaggio del video, dell'editing, gli effetti, eccetera eccetera. Ragazzi che magari sono giovani ma sono professionali, vanno retribuiti, quindi sappiate che ogni vostro super sticker, super grazie significherà più video anche e più abbondanza per tutti. Detto questo, proseguiamo col prossimo segno. Ragazzi, notiziona, siamo arrivati al settimo segno di questo oroscopo, cioè la bilancia, e aver raggiunto la bilancia significa aver già passato metà, significa che ci siamo già lasciati alle spalle 6 segni zodiacali e adesso ne abbiamo altri 6, siamo a metà di questo viaggio. E come inizia questo viaggio nel 2025 per la bilancia? Ci sono tante cose da dire. La prima assomiglia un po' a quella che dicevamo per il segno del cancro, quindi non perdiamo tempo e mandiamo subito indietro le lancette e andiamo a quel lontano 2008 in cui Plutone entra in quadratura dal segno del Capricorno. Quella tra Bilancia e Capricorno è sempre una quadratura un po' impegnativa, nel senso che da un lato abbiamo il segno della socialità, dei rapporti, il segno di Venere, dall'altro invece abbiamo un segno che ama stare da solo, ama isolarsi, o comunque, se anche non lo amasse, ne sente la necessità, è un po' nella sua natura, nella natura del Capricorno. Questo può aver significato quindi momenti di solitudine, momenti di isolamento, alcuni rapporti che si rompevano, alcune interazioni che cambiavano, diventavano più fredde e in generale tutta una serie di aspetti della vita della bilancia hanno iniziato per così dire a destrutturarsi, certezze sono venute meno, alcune situazioni hanno iniziato a stagnare e poi ovviamente sto descrivendo solamente l'ottava bassa di questo transito e di questi anni. È ovvio che non tutto può essere andato male dal 2008 fino ad oggi per la bilancia, ci mancherebbe altro. La cosa importante però è dire che già verso la fine del 2023 e soprattutto nell'inizio del 2024 questa opposizione è venuta meno, ma un po' come è accaduto per altri segni, la bilancia in certi frangenti si è portata dietro questo fardello, quindi si è portata dietro, diciamo, il ricordo, l'eredità di quel qualcosa che in realtà era già praticamente finito. Il meccanismo è proprio quello della legge dell'attrazione,
ciò in cui credi, ciò che reputi fermamente vero, tende poi ad attirare delle realtà simili. Questo è il principio della legge di attrazione e della risonanza. È un po' quello che è successo alla bilancia, soprattutto in quest'ultimo periodo, dove alcune situazioni energeticamente, diciamo così, non erano più attive, ma ha continuato a sentire l'impatto delle stesse. La cosa importante è che comunque tutto questo è venuto meno già nel 2024, quindi da ora in poi, già nei primi mesi del 2025, è assolutamente non necessario ma indispensabile lasciare andare tutta una serie di cose, lasciare andare tutta quell'eredità di situazioni tossiche, disfunzionali, che ti stai ancora magari portando dietro. Detto questo, entriamo un po' più nel merito di questo anno, un anno che se vogliamo presenta tanto delle sfide quanto delle opportunità. Ovviamente la domanda potrebbe essere: ma chi prevarrà? Prevarranno le une o prevarranno le altre? E questa è una domanda molto bilancina, no? Perché se ci pensi è proprio questa la missione del segno, cercare di tenere in equilibrio, di valutare sempre gli equilibri delle situazioni. Io credo che sia un periodo questo che aspetta la bilancia, che avrà molto a che fare con un tema caro al segno, che è quello della scelta. La bilancia è un segno che a volte per compiacere gli altri o per non dispiacergli, per non dispiacere loro, tende magari ad evitare alcune scelte, perché sappiamo che non tutte le scelte sono neutre e non hanno un impatto. Ci sono proprio scelte che invece un impatto ce l'hanno, e come, su chi ci sta intorno, e in qualche modo la bilancia probabilmente ha bisogno di lasciare andare quell'attaccamento a voler vedere tutti contenti, tutti felici, tutti soddisfatti, e quindi non voler urtare la sensibilità di qualcuno. Ecco, io non sto certo qua a dirvi sì, andate in giro a urtare la sensibilità degli altri, anche perché oltre a essere un brutto suggerimento è qualcosa che si sposa veramente poco poi con la natura di una bilancia. Però, passatemi il termine, fregarsene un po' di più, sì. Fregarsene non in un brutto modo, ma in un senso anzi molto spirituale. Com'è che ce ne freghiamo in un senso spirituale? Innanzitutto comprendendo che gli altri hanno il loro destino e la loro coscienza, quindi a volte il fatto che siano messi di fronte a delle piccole o grandi sfide può in realtà essere evolutivo. Se invece ti fai carico tu di qualcosa che invece appartiene a qualcun altro e eviti di vivere la tua felicità, comunque l'altra persona non cresce e tu finisci per starci male. A parte questo, sono abbastanza sicuro che qualcuno sarà preoccupato per quanto riguarda le opposizioni, Saturno in Ariete e Nettuno in Ariete. Bisogna dire una cosa: la prima è che comunque questi transiti si spalmeranno sul lungo periodo, riguarderanno solo in certi momenti alcune decadi, quindi insomma avremo poi modo di parlarne. Però proprio perché c'è stata quell'altra situazione di cui parlavo, mentre Plutone in opposizione, diciamo che arriva in quadratura, in questo caso scusate, arriva proprio, come dire, a fare terra bruciata. Plutone è un po' il distruttore, arrivò per radere al suolo alcune situazioni che però non erano funzionali nella vita della bilancia. In questo caso invece la situazione è completamente diversa, perché Saturno invece lo potremo vedere proprio come il costruttore, quell'archetipo che ti dice: ok, vuoi fare questo progetto? Benissimo, brava, mi piace, ma se lo vuoi fare ti serve questo, poi ti serve quest'altro, non ti puoi improvvisare, hai bisogno di formarti, di studiare, hai bisogno delle risorse, hai bisogno di qualcuno che ti aiuti. Ecco, anche questo transito, i transiti di settima casa hanno a che fare con l'altro, hanno a che fare con la risoluzione anche di certi rapporti con gli altri, non certo con appunto l'isolarsi e cercare di fare tutto da soli. Questa era, diciamo, la prima parte che volevo chiarire, e poi comunque ricordiamoci il fatto che ci sono anche dei transiti
che arrivano dai segni d'aria, Urano che entra nel segno dei Gemelli, non a casa, quindi va a sottolineare di nuovo l'importanza della formazione, dello studio, ma anche del viaggiare, del fare esperienze nuove, quindi non rimanere stanziali, non rimanere fermi, cercare la vita, cercare. E poi ovviamente anche Plutone in Acquario, che per la bilancia assume tutto un suo significato molto particolare, legato alla ricerca del piacere, legato anche al gioco, legato a tutti quegli aspetti creativi, porterà creatività in realtà nella vita della bilancia. Quindi, come si vede, non parlerei neanche di chiaroscuri, bensì proprio, come dicevo all'inizio, sfide e opportunità che però tenderanno a intrecciarsi. Dopodiché, ragazzi, avremo modo di parlarne, perché ci sono tutti gli oroscopi mesi per mese. Poi, se riesco, vorrei fare proprio un video per Saturno, uno per Nettuno, quindi insomma non vi preoccupate che ci torneremo. Una cosa molto importante però, se volete vedere l'oroscopo integrale della bilancia e state guardando quello annuale, qua sotto trovate il link al video, ok? Se invece siete già su quel video, perché questa prima parte la taglierò e la incollerò, adesso vi basterà proseguire nella visione e parleremo dell'influsso della Luna in tutti i vari mesi, dell'influsso di Mercurio, di Venere e così via. Quindi ragazzi, mi raccomando, rimanete connessi perché ci sono ancora tantissimi contenuti, andatevi a vedere anche ascendente e luna, i segni corrispondenti, e noi proseguiamo il nostro viaggio lungo lo zodiaco. E adesso, ragazzi, siamo arrivati allo Scorpino. Sì, lo so che quelli nuovi non se l'aspettano, ma su questo canale lo chiamiamo Scorpino. E la ragione, ormai non lo dicevo più, ma questo è l'oroscopo annuale, ci saranno tantissimi amici nuovi, amici dello Scorpione, che però, diciamo, questa nomenclatura a volte si porta addosso tutta una serie di credenze, di visioni anche proiettate dagli altri o dallo Scorpino stesso, no? Che si vede a volte un po' cupo, un po' noir, eccetera, eccetera, mentre invece il significato spirituale di questo segno è quello della trasformazione, è il segno del risorgere, del rinascere, che sa trasformare situazioni della vita, quindi uno dei segni più spirituali per eccellenza. Comunque andiamo a vedere un attimino la situazione. Finiscono 2 trigoni, perché ovviamente i pianeti nel segno dei pesci andavano a trigonare, però Urano, che si trovava come per il leone, no? Quell'esempio che dicevo prima dei panni stesi, quindi era proprio di rimpetto allo Scorpino, cioè era nel segno del Toro, finisce ecco questa opposizione con Urano, e anche Giove entra in aspetto armonico, quindi sicuramente qui non lo definirei un anno di rinascita per lo Scorpione, perché dal mio punto di vista lo Scorpione, o Scorpino che dir si voglia, non era affatto morto, anzi era battagliero, che stava conducendo finora però delle battaglie anche fuori, ma prettamente interiori. Questo perché le battaglie che lo Scorpino ha vissuto nel mondo esterno, nel lavoro, nelle questioni legate alla casa, alla famiglia, a certe situazioni che da tempo cercava di incastrare o di cambiare, ma che in qualche modo sembravano proprio fare di tutto per non voler seguire questo impulso, questo anelito di trasformazione. Tutto questo ha un riflesso con una parte molto molto interiore, quindi la realtà esterna, diciamo così, finora ha dato un grande riflesso della realtà interna, interiore. Comunque di tutto questo ne parliamo tra un attimo, perché prima portiamo indietro le lancette del tempo. Anche in questo caso le lancette le portiamo al 2008, e per chi ha visto tutto l'oroscopo, e vi suggerisco di vederlo tutto, ragazzi, perché nel vostro tema natale ci sono tutti i segni,
noterete una cosa, che per ogni segno questo momento del flashback va in annate diverse. Questo è anche il motivo per cui è importante ascoltare anche il segno dell'ascendente, perché vedrete che ci sarà proprio l'incastrarsi di una serie di cicli. E per lo Scorpino il ciclo è quello iniziato nel 2018. Poi in realtà ci sarebbe anche un ciclo più lungo, che vediamo se lo trovo al volo. Diciamo che dovremmo arrivare al 2013-2014, quando anche Saturno era entrato nel segno dello Scorpione. Però effettivamente questo è un ciclo che è ancora in corso, quindi su questo c'è un po' meno da dire. Invece quello veramente significativo è quello di Urano. Nel 2018 Urano entra in Toro, quindi entra in opposizione, ed è come se andasse a creare tutta una serie di blocchi, o meglio, non è Urano che li crea i blocchi, va a mettere in evidenza tutta una serie di situazioni che nella vita dello Scorpione erano bloccate. Oppure che cosa fa? Dato che Urano è il pianeta della libertà, dell'indipendenza, dell'autonomia, a qualcuno può essere accaduto proprio questo, che tutti i tentativi di creare maggiore libertà, maggiore autonomia, maggiore indipendenza hanno subito magari dei ritardi, non dico dei fallimenti, però magari dei ritardi sì, cioè si è proceduto in tutto ciò che ti aiutava a essere appunto più libero, più indipendente. Questo poi ognuno troverà il suo significato preciso, perfetto. Si è proceduto con grande fatica. Adesso, ragazzi, questa opposizione finisce e quindi via libera verso la trasformazione di tutto quello che dal 2018 fino al 2024 compreso è rimasto bloccato. La data precisa di questo passaggio di consegne tra il Toro, in cui si trovava Urano, e Gemelli, il segno in cui entra, sarà l'8 luglio, quindi ovviamente diciamo che rispetto al momento in cui esce questo oroscopo ci sarà da aspettare ancora un pochino, però anche i transiti vanno visti, vanno messi nella loro giusta prospettiva. Quindi diciamo che quando un transito sta per finire, l'idea è proprio quella della morsa di due tenaglie, no? Anzi proprio delle tenaglie. Immaginati questa morsa, si stringe, però poi a un certo punto tu inizi ad aprirle e sì, magari quando sono ancora in tensione, no, che le tenaglie tengono lì l'oggetto, lo stringono ancora un po', ma non è più quella stretta di prima che era una morsa, ecco, semplicemente lo tengono fino a quando si aprono, quel momento in cui si apre l'opposizione. Ovviamente il transito di Plutone in Acquario lo tratteremo in futuro, perché è un transito molto lungo, che addirittura arriverà oltre il 2040, però possiamo dire che può avere a che fare con delle tematiche che lo Scorpione dovrà sistemare per quanto riguarda la famiglia, il tema della casa, il tema delle proprie origini e così via. Ne parleremo. I pianeti che entrano in Ariete, Saturno e Nettuno, vanno a portare soprattutto un nuovo impeto, la voglia di cambiare, però di portare cambiamenti propositivi, cambiamenti che quindi chiudono con qualcosa che è stato così fino a quel momento e portano qualcosa di nuovo. Ariete è il segno del pioniere, quindi porta sempre la novità nell'ambito lavorativo, professionale. Quindi la prima domanda da porsi è: cos'è che non voglio più nel lavoro? E quindi fare le proprie valutazioni. Poi qualcosina su Urano l'abbiamo già detta, e poi attenzione perché nel corso dell'anno ne riparleremo. Per quanto riguarda Giove, penso che andrà a portare, oltre a una certa dolcezza, oltre a quell'istinto di cura e di protezione tipico del segno del Cancro, anche quella voglia di stringersi in modo intimo con le persone care, ma è molto bello questo Cancro all'interno della nona casa, perché questo significa anche voglia di esplorare
senza però il desiderio di gridarlo ai 420, ecco, in un modo molto scorpionico, quindi voglia di esplorare, ad esempio di viaggiare, di vedere posti nuovi, visitare paesi nuovi, rompere gli indugi, quando magari da tanto tempo, no, desideravi esattamente fare quel viaggio, ma c'era sempre un motivo per non farlo e così via. Ecco che arriva questo momento dalla metà del 2025. Poi nell'oroscopo dedicato solo allo Scorpione vedremo bene anche tutte le date. Ok, io direi che per questa prima panoramica è tutto, ci possiamo accontentare, tranne una cosa che mi stavo dimenticando. Ecco, stavo parlando di viaggi, di spostamenti, però innanzitutto c'è un altro significato che, perdonatemi, me lo stavo proprio dimenticando, lo aggiungiamo adesso, che è lo studio, la formazione. Quindi per qualcuno potrebbe essere anche l'occasione per studiare, formarsi, avere un nuovo titolo di studio, ma c'è anche un altro significato sempre connesso a quello del viaggio, cioè il viaggio dello Scorpione nel 2025 potrebbe essere anche non un viaggio di piacere, ma proprio un trasferimento, quindi trasferirsi. Per qualcuno sto parlando, andare a vivere da un'altra parte. E a questo punto, ragazzi, sì, a questo punto è veramente tutto. E come funziona adesso? Se stai guardando l'oroscopo annuale, quello per tutti i segni, guardi qua sotto e trovi il link all'oroscopo Scorpione 2025. Se ti trovi già su quel video, e lo dico in questo modo perché questo oroscopo è un po' un percorso a bivi, cioè questa parte la taglierò, la incollerò sull'altro, prosegui nella visione, vedremo la Luna, vedremo Mercurio, vedremo Venere e adesso noi proseguiamo il nostro viaggio lungo lo zodiaco. E così, ragazzi, siamo arrivati al nono segno dello zodiaco, sto parlando ovviamente del Sagittario, un Sagittario che si prepara a vivere un 2025 veramente incredibile, con dei cambiamenti di segno che non si vedevano da tempo. Innanzitutto, da metà anno finirà l'opposizione di Giove, che finora si è trovato nel segno dei Gemelli, ma soprattutto finirà la quadratura con Saturno nel segno dei Pesci, una quadratura iniziata nel 2023, e poi, ragazzi, so che molti di voi lo stanno pensando, la quadratura con Nettuno iniziata addirittura nel 2012. Quindi facciamo subito il nostro passo indietro nel tempo. Bisogna tornare per il Sagittario proprio a questo fatidico 2012, un anno in cui si viene a creare questa opposizione con Nettuno, scusate, la quadratura volevo dire, con Nettuno, che a un certo punto viene rimarcata proprio da Saturno. Quello che si potrebbe fare ancora una volta è tornare con la mente a quegli anni. Il Sagittario può dire che cosa stava accadendo in quel momento, più o meno intorno a quel 2012, contando anche il 2011, 2013, e provare a individuare una serie di situazioni che magari o finivano in quel momento oppure stavano iniziando. Perché è importante fare questo? Perché tutto questo ciclo iniziato proprio in quel momento adesso finisce. Tra l'altro nel caso del Sagittario si tratta proprio di una sorta di doppia fine, e questo è un po' complesso da spiegare perché è molto tecnico, però diciamo che esistono dei cicli collettivi e poi dei cicli individuali. In questo caso finisce una quadratura e questo è un ciclo individuale che è relativo proprio al segno dell'Acquario, però in realtà Nettuno e anche Saturno in realtà finiscono il loro ciclo. Cioè il fatto che un pianeta raggiunga il segno dei Pesci, l'ultimo segno, e poi ritorni in Ariete, significa che sta finendo la rivoluzione di quel pianeta. Per dire una cosa su cui sicuramente siamo tutti allineati, pensate al Sole. Il Sole fa, o meglio la Terra ovviamente fa il suo giro intorno al Sole, quindi noi astrologicamente
guardiamo il Sole e facciamo iniziare l'anno astrologico con l'Ariete, quindi quando arriva quel momento inizia il nuovo anno. Ecco, pensate che Saturno chiude un giro che dura da quasi 30 anni, mentre invece Nettuno chiude un ciclo iniziato addirittura nel 1861. La chiusura della quadratura del Sagittario è come se si andasse ad aggiungere a questo cambiamento, che è un cambiamento epocale che ci riguarda tutti. È un po' come, diciamo, un motoscafo, e il paragone Sagittario-motoscafo non è neanche troppo ardito, comunque un motoscafo che sta navigando su un fiume, le cui acque però stanno proprio scorrendo in quella direzione. Mi sono augurato di aver dato un'idea, ma il significato pratico è proprio quello che tutto ciò che si è venuto a creare, basterà pensare a questo, in questi anni, quindi tutte le situazioni che hanno riguardato il Sagittario, anche e soprattutto a livello di tutto ciò che era bloccato, di tutto ciò che nonostante gli sforzi sembrava proprio non voler avere un suo lieto fine, ecco, tutto questo il Sagittario se lo può lasciare alle spalle. Ma vediamo quindi i transiti che si verranno a creare. Dal 10 giugno Giove lascia i Gemelli, quindi lascia l'opposizione, e entra nel segno del Cancro, quindi ricordatevi questa data importante perché per il Sagittario è la fine di un'opposizione iniziata più o meno intorno alla metà del 2024. E il transito sarà di ottava casa, quindi comunque favorirà quella che è la trasformazione personale, anche la trasformazione di alcuni elementi della personalità che rendevano così un po' più difficile, più complessa la vita del Sagittario. Poi abbiamo i due transiti in Ariete, che sono rispettivamente Saturno dal 26 di maggio e Nettuno prima, dal 31 marzo. Sono due trigoni questi, cioè sono due energie, il fuoco dell'Ariete e il fuoco del Sagittario, che sono in qualche modo compatibili, quindi significa che il Sagittario potrà prendere molto da queste due energie, quindi dal rigore, dalla disciplina di Saturno, che è qualcosa di cui sicuramente ha tantissimo bisogno, perché per raggiungere i suoi obiettivi non basta l'entusiasmo, non basta l'ottimismo, non basta questa voglia innata che il Sagittario ha di lanciarsi, di inseguire i propri sogni, che è qualcosa di bellissimo, ma Saturno arriva a dire no, guarda, serve anche questo, cioè se veramente vuoi mettere su muscoli nel corpo, nella mente, nel cuore, la tua tabella deve essere questa. Ecco, questo è un po' lo spirito di Saturno. E poi Nettuno, sempre nello stesso segno, quindi in questo caso invece porterà tutto ciò che è immaginazione, fantasia, creatività e anche nuove intuizioni, una nuova creatività, quindi molta possibilità da adesso in poi per il Sagittario di tirare fuori la sua parte creativa. Quindi adesso penso a tutti i Sagittari che hanno la passione per l'arte, per la musica, per la danza, ma anche per il disegno, la pittura. Ecco, sarà proprio questo un transito molto importante, anche perché questi pianeti entrano nella quinta casa, quindi proprio quella dell'arte, della creatività. Urano invece entrerà in opposizione, quindi abbiamo un po' questo cambio della guardia. Questo l'abbiamo visto per altri segni, nel senso che c'è Giove che esce dai Gemelli, ma Urano entra nello stesso segno, quindi diciamo che il significato è un po' quello di andare a stimolare la dinamica cosiddetta dello specchio, cioè il fatto che gli altri e più in generale il mondo esterno, le situazioni esterne, molto spesso ci rispecchiano, ci rimandano delle parti di noi, parti che più o meno non dico che siano proprio irrisolte, perché non mi piace questo termine, però che hanno bisogno di essere viste e in una certa misura trasformate, questo sì.
Quindi ragazzi, per adesso ci fermiamo, ma niente panico, perché durante tutto il 2025 ci saranno approfondimenti su Urano, su Giove, su Saturno, quindi avremo modo di parlarne. Se state guardando l'oroscopo annuale, qua sotto trovate il link all'oroscopo Sagittario 2025. Se invece state già guardando quello, vi basterà proseguire la visione, quindi come vedete questo oroscopo è un video a bivi in cui si può scegliere, e se proseguite la visione quindi parleremo della Luna, di Mercurio, di Venere, di tutti i pianeti personali. Proseguiamo il nostro viaggio lungo lo zodiaco. Prima di proseguire con il prossimo segno c'è una cosa a cui tengo molto, che voglio condividerti, cioè oltre a questi video che pubblico su YouTube ci sono anche altri corsi, webinar e corsi online più completi dedicati all'astrologia evolutiva. Il viaggio dell'astrologia evolutiva è il primo ed è un'introduzione a questa bellissima arte, i segreti dei nodi lunari, il secondo dedicato all'interpretazione di questi simboli, e poi Zodiaco Viaggio dell'Anima, un intero corso di ben 12 ore dedicato solo ai segni zodiacali. Non te li presento adesso perché voglio proseguire con l'oroscopo, ma guarda qua sotto, li trovi nel link in descrizione. E adesso ragazzi devo dire che sono quasi emozionato perché siamo al 10° segno, quindi ci avviamo quasi alla fine di questo oroscopo. Sto parlando del Capricorno. Al Capricorno che cosa accade? Accade che Giove entrerà in opposizione perché si viene a trovare nel segno del Cancro, poi verranno meno questi due aspetti che diciamo prendevano il Capricorno dal segno dei Pesci, di Nettuno e di Saturno. Saturno entrerà in Ariete, quindi dal 31 marzo poi si troverà in una quadratura. Urano invece non farà aspetti e sarà nella sesta casa dall'8 luglio. Nettuno creerà lo stesso aspetto di Saturno, ci arriviamo tra un attimo, mentre Plutone si troverà, come sappiamo, in Acquario e quindi anche in questo caso non ci sarà un aspetto diretto, ma entrerà nella seconda casa del Capricorno. Ma che cosa significa tutto questo? So che è la domanda che ti stai ponendo, quindi andiamo a rispondere portando indietro le lancette del tempo. Dove andiamo se portiamo indietro le lancette del tempo? Attenzione, attenzione, perché qui la situazione è un po' diversa, nel senso che andiamo a quel famoso 2008, di cui abbiamo già parlato per altri segni, ma perché la situazione è diversa? Lo è perché non c'era solo Plutone, ma anche Giove che entrava in Capricorno. E questo significa quindi che in quel momento si è avviato una sorta di doppio ciclo o di mega ciclo, se preferisci, un ciclo che è andato a destrutturare piano piano alcuni aspetti che erano aspetti però non funzionali della vita del Capricorno. Per quanto riguarda Giove, questo ciclo ha avuto una sua prima conclusione intorno al 2019-2020, momento in cui si è aperta una nuova fase, mentre invece il grandissimo ciclo di Plutone è andato avanti fino al qua c'è scritto 2023, ma in realtà l'abbiamo visto che anche nel 2024 comunque Plutone faceva delle capatine, chiamiamole così, con il moto in retrogradazione tornava in Capricorno. Quindi insomma, per riassumere, dal 2008 fino praticamente a pochi mesi fa, il Capricorno era ancora dentro a un lungo periodo evolutivo, un periodo in cui ci sono state sicuramente tante, come dire, tante sfide, ci sono stati anche sicuramente dei momenti molto, molto diversi, quindi non è stato sicuramente un periodo omogeneo, però un periodo sicuramente sfidante, anche un periodo però con tante opportunità
che alcune persone nate sotto il segno del Capricorno le hanno agguantate, altre invece le hanno lasciate un po' lì in attesa. Ma l'altra cosa che vorrei sottolineare, quindi so che il Capricorno è un segno che ha pazienza, quindi abbiatene ancora un po', perché ci tengo a sottolineare questi aspetti di cui non tutti parlano e che sono importanti. Se Giove finisce il suo ciclo, quindi intorno appunto al 2019 al 2020, e adesso si troverà invece nel segno del Cancro nel 2025, significa che nel 2025 il Capricorno si troverà a metà del nuovo ciclo di Giove. Quindi è già il momento di fare dei bilanci, dei piccoli, medi bilanci, e dire ok, ma dal 2019 al 2025, quindi a ora, com'è andata la mia vita? Cioè, sono riuscito a cambiare qualcosa da quel famoso 2008 oppure sono ancora un po' impantanato? Ecco, questo è diciamo il flashback che volevo fare, dopodiché possiamo sicuramente dare un'occhiata a questi transiti. Transiti molto molto importanti, io direi. È come se il 2025 fosse un anno che segna il passo un po' per tutti, però per alcuni segni di più, e uno di questi è sicuramente il Capricorno, che vedrà un'opposizione dalla settima casa, e quindi diciamo che il significato di questo passaggio è quello di riuscire a mettersi nei panni dell'altro e anche di riuscire quindi a riconoscere le ragioni dell'altro, soprattutto per quanto riguarda i rapporti con i familiari. Quindi diciamo che lo scontro con i membri della propria famiglia non è esattamente quello che l'anima vuole, anzi sarebbe proprio ciò da cui si vuole tenere lontana. Ancora di più questo perché sia Saturno che Nettuno entreranno proprio nella casa della famiglia, la casa delle origini, quindi si potrebbero aprire delle questioni che sono proprio legate alla famiglia, sono proprio legate anche al luogo in cui si vive, quindi ci potrebbe essere la necessità di sistemare qualcosina, qualche rapporto con fratelli, sorelle, mamma, papà, figli e così via. Soprattutto mi vengono in mente quelle persone che hanno smesso di parlarsi, oppure i cui rapporti si sono un po' deteriorati. Ecco, Saturno che porta ordine, porta disciplina, in Ariete porta un nuovo inizio, sicuramente vuole questa riconciliazione e spinge per questa riconciliazione. Urano in Gemelli va a portare l'esigenza di migliorare il dialogo, innanzitutto con se stessi, per quanto riguarda ascoltare le esigenze del proprio corpo, anche dell'alimentazione, della salute. Di tutto questo non abbiamo parlato per gli altri segni, ma per il Capricorno è importante. E poi in ambito lavorativo, ecco, sarà molto importante anche per gli anni successivi lavorare molto su come si comunica in ambito lavorativo, e poi è fondamentale per tutti, ma ancora di più per chi ha un lavoro di tipo autonomo, no? Per chi è libero professionista, freelance, perché in quel caso proprio poi la comunicazione è tutto, no? Perché con i clienti ci devi comunicare, a seconda di come ci parli poi può cambiare tutto. Per quanto riguarda Plutone, il transito diciamo che riguarda solamente i nati nella prima decade, però il tema è importante citarlo perché è quello del valore. Quindi che valore dai a te stesso, Capricorno? Lo cito perché poi diventerà importante per tutti nei prossimi anni, quindi è meglio iniziare a parlarne già adesso. Detto questo, ragazzi, vi ricordo che se state guardando il grande oroscopo annuale con tutti i 12 segni, qui sotto trovate il link al video dell'oroscopo Capricorno 2025. Se state già guardando quel video, invece, perché questa prima parte la taglio, la incollo là, proseguite la visione perché ora andiamo a vedere mese per mese come sarà l'anno del Capricorno. Detto questo, noi proseguiamo il nostro viaggio. E
così, amici e amiche, siamo arrivati all'11° segno, non so come fare con le dita, 11° segno, sto parlando dell'acquario. Ebbene sì ragazzi, se per caso mi vedete un po' rosso, tra l'altro è perché sono andato a sistemare il fuoco nel camino in linea con i transiti 2025, cioè Nettuno in un segno di fuoco, Ariete, e anche Saturno in un segno di fuoco, Ariete, ma parliamo appunto dell'Acquario. Acquario che si sta preparando, anzi in realtà è già entrato in un grande ciclo di rivoluzione della sua vita, un ciclo che lo vedrà rinascere e risorgere. Questo ovviamente è riferito al passaggio di Plutone nel suo segno, e attenzione che questo non significa rinascere, risorgere. Sì, in qualche modo ci può essere una morte metaforica, cioè con alcune parti da lasciare andare, ma non significa che debba accadere qualcosa di negativo. Attenzione, non è per forza questo il significato di Plutone in Acquario, bensì anzi quello di riscoprire un grande potere personale. Ecco, lo volevo dire e l'ho detto. Però questo è qualcosa a cui arriveremo, insomma, piano piano, quindi dato che per ora riguarda solo i nati nelle prime decadi, ne parliamo poco. Diamo subito nel caso dell'Acquario un'occhiata ai transiti. Innanzitutto viene meno quello che era un aspetto sicuramente armonico, cioè l'influenza di Giove nel segno dei Gemelli, che andava a promuovere, migliorare la comunicazione, l'ascolto, l'interscambio, la socialità, però sicuramente anche venendo meno l'Acquario è un segno che è predisposto e quindi può mantenere vive tutte queste cose anche quando Giove entrerà in Cancro, e anzi potrà portare nelle relazioni quel tocco di cura, quel tocco di emozionalità anche di cui a volte può essere anche un po' carente l'Acquario, quindi avere anche un rapporto un po' più dolce, un po' più tenero, un po' più emotivo. Questo passaggio di Giove sarà nella 6ª casa. Tutti i transiti, tra l'altro, per l'Acquario si verranno a trovare proprio in queste case: 3ª per l'Ariete, 5ª per i Gemelli, quindi Urano, 1ª casa ovviamente per Plutone che si trova nel segno. Questo significa innanzitutto che saranno dei transiti, quelli 2025, che guardano soprattutto all'interiorità dell'Acquario, ok? Spingono l'Acquario a guardarsi dentro, lo spingono a chiedersi chi è, anche a chiedersi chi sei al di là di tutti i condizionamenti che hai ricevuto e che comunque non avresti mai voluto ricevere, perché l'Acquario è un segno assolutamente refrattario ai condizionamenti, alle pressioni, a ciò che gli altri gli vogliono proiettare addosso, soprattutto ai desideri che gli altri magari gli proiettano addosso, però pur non volendolo diciamo che a volte è inevitabile. Noi siamo anche quello che gli altri desiderano che possiamo essere, e questo riguarda tutti i segni, non fa eccezione nessuno, ma per l'Acquario è una situazione particolarmente difficile da sopportare. Questi transiti arrivano a dargli l'occasione per liberarsi di tutti i condizionamenti superflui. Però ragazzi, un oroscopo, almeno un oroscopo dei nostri, non sarebbe completo se non andassimo a vedere anche da dove veniamo, quindi da dove vieni, Acquario. Portiamo un attimo indietro le lancette del tempo. Per guardare alla storia, in questo caso io darei un'occhiata anche agli altri segni fissi, perché ad esempio potremmo chiederci quali sono stati i ritorni dei pianeti per i segni fissi. Per il Leone Giove nel 2015, l'unico diciamo da segnalare. Per lo Scorpione invece Giove e Saturno, quindi tra 2012 e 2018, e poi per il Toro ovviamente c'è Urano nel 2018 che entra in Toro e adesso se ne sta piano piano andando. Ma per quanto riguarda l'Acquario c'è qualcosa di molto diverso, cioè per l'Acquario
il cambio, l'ultimo passaggio di testimone recentissimo, marzo 2020, quando appunto Saturno entra in Acquario, poi diventa retrogrado e poi entra nuovamente a fine anno, quindi a dicembre del 2020, addirittura, se ricordo bene, era proprio per il solstizio d'inverno, quindi questa è una data molto molto importante. 21 dicembre del 2020 è il momento dell'inizio di qualcosa di nuovo per l'Acquario, quindi ci basta sapere questo. In quel momento stava iniziando qualcosa di nuovo, era tra l'altro un momento molto concitato in generale, come sappiamo. Per l'Acquario si stava muovendo anche qualcosa dentro, c'era un seme che stava nascendo. Come va ora questo seme? Come evolve nel 2025? Tornerei, anche se solo un attimo, al transito di Giove in Cancro, che dal 10 giugno chiederà all'Acquario di portare un po' più di emozione nella sua vita, probabilmente anche di cercare di essere più empatico o empatica, di connettersi un po' di più con gli altri. E tutto questo soprattutto nell'ambito lavorativo, come avevamo già visto. Per quanto riguarda Urano, volevo vedere prima Saturno e Nettuno. In questo caso il terreno in cui agiranno è soprattutto quello della comunicazione, quindi qualcosa di nuovo in ambito comunicativo, forse anche un nuovo modo quindi di comunicare, o nuovi percorsi di studio o nuove letture. In generale è un periodo in cui espandere la propria conoscenza e, perché no, magari anche la propria coscienza. Inoltre questi transiti possono anche avere a che fare con qualcosa che bisogna vedere / sistemare con i propri fratelli o cugini, comunque diciamo parenti stretti di questo tipo, ecco, quelli su cui siamo nelle costellazioni familiari li consideriamo sullo stesso livello, quindi non genitori o nonni, ma appunto fratelli, cugini e così via. Urano entra in Gemelli, quindi in un aspetto decisamente armonico, e nella quinta casa va a portare creatività, quindi è proprio il momento per tutti gli Acquario che hanno passione per musica, arte, danza, ma anche sport, cinema, scrittura, canto, insomma chi più ne ha più ne metta. È proprio il momento di lanciarsi, di esporsi, in quanto certo si potrebbe obiettare che i Gemelli come segno sì, non sono il leone, è vero, diciamo che il leone deve esporsi, no, proprio per far emergere se stesso. Nel caso dei Gemelli è il messaggio che deve emergere, e in questo caso quindi bisognerebbe far emergere proprio la creatività stessa. E ovviamente l'ultimo transito, diciamo, che guardiamo noi, ma non per importanza, è quello di Plutone, che nella prima casa appunto porterà proprio a una sorta di cambio di identità dell'Acquario. Quindi diciamo che da qua a tutta la durata del transito ci potrebbe essere proprio qualcuno nato sotto il segno dell'Acquario che a un certo punto scopre, diciamo così, di aver vissuto una vita che non sente la sua, e quindi decide di fare qualche cambiamento epocale. Ma questo è un transito che andrà avanti fino al 2044, quindi insomma ci sarà modo per parlarne, chissà se esisterà ancora questo canale YouTube nel 2044, questa cosa non la so predire nemmeno io, ragazzi. E detto questo, allora vi ricordo che se state guardando il grande oroscopo annuale, qui sotto trovate il link in descrizione, oroscopo Acquario 2025. Se invece siete già su quello, proseguite la visione, perché adesso andiamo a parlare della Luna, di Mercurio e di tutti i transiti mese per mese. Proseguiamo il nostro viaggio lungo lo zodiaco. Oroscopo 2025 per il segno dei pesci. Come sarà il 2025 per il segno dei pesci?
Ragazzi, devo dire che sento un po' di malinconia, no, non per il segno dei pesci, non vi preoccupate, per il fatto che questo è l'ultimo segno, quindi qua finisce il nostro oroscopo e colgo l'occasione di aver detto questa frase per specificare subito quanto segue. Oltre al grande oroscopo generale 2025, ci saranno anche 12 oroscopi, uno per ciascun segno, quindi anche l'oroscopo 2025 per i pesci. Io taglierò questa parte, proprio quella che stai guardando adesso, e la userò come inizio di quell'oroscopo, quindi diciamo questa prima sezione sarà su tutti e due. Poi nell'oroscopo generale purtroppo ci fermeremo perché siamo arrivati all'ultimo segno, quindi sarà finito. Invece se poi vai su l'altro, su quello dedicato solo ai pesci, che cosa succede? Che poi vedremo anche mese per mese, da gennaio a dicembre 2025, quelli che saranno i movimenti, quindi molto importante andare a vederlo. Torniamo però a noi. Come sarà questo anno? Sicuramente sarà un anno molto e aggiungete altri molto particolare, perché abbiamo innanzitutto un Nettuno che esce dal segno, ma attenzione, anche un Saturno che esce dal segno, mentre invece Giove entrerà in Trigono, e per quanto riguarda invece Urano si verrà a trovare nel segno dei Gemelli e quindi in quadratura. Quindi ragazzi, insomma, c'è un po' di tutto, come sicuramente avrete intuito, ma prima di parlarne mandiamo indietro le lancette del tempo. Ovviamente per chi ha seguito tutto l'oroscopo, ed è una bella idea seguirlo tutto, perché nel tuo tema natale ci sono tutti e 12 segni, quindi in chiave evolutiva ascoltare qualsiasi segno ti può dare qualcosa. Quindi insomma, per chi l'ha visto tutto avrete compreso che ci sono 3 momenti chiave, 3 momenti fondamentali: il 2008 per il passaggio di Plutone in Capricorno, il 2018 per quello di Urano nel segno del Toro, ma ancora prima Nettuno entra nel segno dei Pesci nel 2012. Quindi sicuramente per il segno dei Pesci la data di riferimento è proprio questa, 2012. Un anno in cui inizia a cambiare qualcosa. Ovviamente qui diciamo, mi rivolgo a quelli nati diciamo prima del 2000, perché quelli nati dopo forse potrebbero aver visto poco questo passaggio, perché ovviamente erano ancora neanche nell'adolescenza, ecco. Però chi era un pochino più adulto potrebbe essersi reso conto che in quel momento la sua vita ha iniziato un po' a cambiare, cioè ci sono state delle trasformazioni, dei passaggi importanti. Quindi è molto importante tornare con la mente proprio a quell'anno, proprio a quel 2012, e chiedersi dov'ero. E come abbiamo già visto è importante guardare anche tutto il triennio 2011, 2012, 2013. Che cosa stava accadendo nella mia vita in quel momento? Quali processi si stavano chiudendo? Quali elementi interiori, emozioni, processi si stavano svolgendo? Che cos'è invece che stava iniziando? Per qualcuno potrebbe esserci anche un nuovo inizio in quegli anni. Ecco, prova a tornare lì con la mente, ma anche con il cuore. Prova anche a sentire, prova anche a ricordare come stavi. E sappi che qualsiasi cosa sia accaduto, quell'energia che ha portato o sostenuto, in certi casi ostacolato persino, tutti questi movimenti dell'anima di cui stiamo parlando, quell'energia adesso sta finendo. Sta finendo perché comunque ce n'è ancora un pezzettino. Per quanto riguarda Nettuno, infatti sarà ancora nel segno dei Pesci per i primi 3 mesi del 2025, quindi diciamo che c'è ancora un po' di autonomia per chi si sente sostenuto in questo movimento, oppure c'è ancora un po' da tirare la cinghia, diciamo, per chi invece l'ha percepito questo transito come qualcosa che sconvolgeva troppo la vita, ecco, diciamo così. Per quanto riguarda invece Saturno,
non so qua perché ho sbagliato la data, però mi ricordo a memoria che non è il 31 marzo, quello è Nettuno, appunto è il 26 di maggio. Quindi diciamo che per quanto riguarda Saturno, forse è un po' più difficile, credo, vedere Saturno come l'amico buono che ti sostiene, ma in realtà è proprio così. E diciamo che fino a fine maggio, fino a maggio compreso, ci sarà ancora questo carburante di Saturno. Un carburante che per i pesci significa un aiuto per portare ordine nella propria vita, per acquisire abitudini sane, per mantenerle queste abitudini sane e soprattutto anche una sorta di invito a ricordarsi sempre del proprio della propria identità, ecco, dell'importanza anzi di ricercare la propria identità, perché un pianeta come questo che entra nella prima casa, la casa proprio dell'io, esige un certo rigore, cioè non ti raccontare di essere una persona fatta così o fatta cos'ha, se questo non è del tutto vero, se questo è basato un po' su ciò che ti fa comodo. Sì, lo so che è antipatico, ma come ho già detto prima per un altro segno, lo scopo di un oroscopo evolutivo è anche dire le cose antipatiche, perché deve servire questo oroscopo come pungolo, no? Come qualcosa che ci fa andare avanti. Quindi ci stanno, senza esagerare, ma ci stanno anche le cose antipatiche. Dopodiché cosa succede? Questi due transiti passano nella seconda casa e poi avremo modo di parlarne, perché comunque dureranno un po' di anni, soprattutto quello di Nettuno, ma diciamo che il significato generale è quello di lavorare sul proprio valore, su quanto credi in te stesso, su quanto credi in te stessa. Questo sarà proprio il tema centrale, quindi un tema che in realtà inizierà a essere centrale già nel 2025. E attenzione che, dato che si tratta di Saturno, potrebbero esserci anche delle prove che ti mettono in crisi sul tuo valore. In quel caso però non bisogna cedere e non bisogna credere a quello che accade. È come se non ti devi lasciar fregare, diciamo così, dalla realtà esterna. Il valore, quanto vali, è qualcosa che lo stabilisci tu. Se qualcuno prova a metterlo in discussione, prova a sminuirti, è quel qualcuno che sbaglia. Questo magari non è valido sempre per ogni persona, per ogni segno, ma nel caso del segno dei pesci il messaggio è proprio questo. Poi abbiamo Urano che entra in una quadratura molto interessante in realtà, nel senso che andrà a fare leva su tutti quei processi che i pesci non hanno voluto affrontare all'interno dell'ambiente familiare e all'interno di quella grande area della vita che è rappresentata dal proprio focolare, dalla casa in cui si vive, dal contesto in cui questa è inserita e anche, perché no, dal luogo, il territorio in cui si risiede. Quindi potrà essere questo un periodo anche in cui riflettere su tutto questo. Tra l'altro non fate caso se sto sbagliando avverbi, congiunzioni, perché sto registrando da 4 ore, credo, sono le 20:56, 18, 19, 20, sì, esattamente 4 ore in questo momento, quindi ragazzi sono un po' fuso, ma voi siete nati sotto il segno dei pesci o avete l'ascendente. Se siete pesci mi capite, perché anche il segno dei pesci ha questi aspetti di caos nella propria personalità. Quindi insomma si tratta di un anno molto molto importante, perché ci si lascia alle spalle tutto un periodo e si inaugura qualcosa di completamente nuovo, un'energia totalmente nuova, soprattutto sostenuta in questo caso da Plutone, che si viene a trovare in Acquario. Tra l'altro, dato che tutto quello che succede è sincronico, per me almeno, gli aspetti del segno dei pesci erano tutti sbagliati, cioè c'era scritto quadratura dove non c'era, sestile dove non c'era, e quindi premesso che li ho sbagliati io mentre li scrivevo, però credo che quell'errore non è stato casuale,
Cioè, credo che può significare questo, ascolta. Ci potrebbero essere dei momenti dell'anno dove hai l'illusione che quello che sta accadendo abbia un significato diverso da quello reale, in tutti i sensi, cioè magari accade qualcosa che tu vivi come estremamente positivo e non è detto che lo sia, ma anche viceversa, accade qualcosa di che tu reputi estremamente negativo e in realtà magari è un aiuto, quindi fai attenzione a questo piccolo suggerimento che ci ha dato la sincronicità. Concludo parlando proprio di Plutone. Pesci ultimo segno, Plutone ultimo pianeta. Quale conclusione migliore? Plutone verrà a sostenere tutto questo passaggio chiedendo all'anima, o meglio l'anima chiederà a te di portare spiritualità nella tua vita. Se sei nato sotto questo segno, se hai i pianeti nel segno dei pesci o l'ascendente, c'è già una parte spirituale in te. Questa parte andrà risvegliata ancora di più negli anni che verranno. E detto questo, ragazzi, io chiudo questa parte, vi ricordo, ma l'ho già detto all'inizio, che qua sotto trovate il link al video sul segno dei pesci. Io sono veramente grato, ma non ve ne andate ancora, perché se state guardando appunto l'oroscopo pesci 2025, ora proseguiamo e andiamo a vedere i passaggi della Luna, di Mercurio, mese per mese. Se invece siete sull'oroscopo 2025, ugualmente non ve ne andate, perché adesso c'è il gran finale. Il gran finale, ragazzi, consiste essenzialmente in una domanda e poi in una sorta di proclamazione, dichiarazione che farò tra poco. Partiamo dalla domanda. Innanzitutto mi piacerebbe molto se lasciaste un commento qua sotto, perché per me è molto molto importante l'interazione, conoscervi, anche l'interazione tra voi, quindi provate a vedere i commenti degli altri e per riconoscerci fra simili possiamo fare questa cosa: scrivi il tuo segno di nascita, scrivi il tuo ascendente, poi se vuoi aggiungere altre cose, scrivere la luna, così fai pure, in modo che anche gli altri lo vedano, e poi scrivi magari qualcosa non su questo oroscopo, ma su questo anno appena passato. Ecco, cosa ti ha lasciato il 2024, cosa ti aspetti, cosa desideri dal 2025. Mi piacerebbe molto che si colorasse in questo modo la zona dei commenti, quindi veramente vi aspetto numerosi. E adesso, ragazzi, è il momento di quella famosa dichiarazione o proclamazione, che dir si voglia, cioè cos'è che voglio fare il proclama di essere veramente felice, cioè ve lo farei vedere anche qua l'orario, ma è scritto piccolo, sono le 21:01. Ho iniziato a registrare alle 17, quindi vuol dire che sono qua di fronte a questa videocamera da 4 ore e 1 minuto, adesso 4 ore e 2 minuti in questo istante, ma sono veramente contento, sono stanco ma contentissimo, perché era passato un periodo in cui riuscivo a pubblicare meno sul canale, quindi ho fatto questo video fiume. Probabilmente verranno fuori 3 ore di oroscopo, fare una mega premiere, passeremo tutta la serata insieme fino a mezzanotte, non lo so, però insomma è bellissimo essere qua. E se avete persone nelle vostre cerchie che hanno la passione per la spiritualità, per la crescita personale, magari non conoscono tanto l'astrologia, assolutamente invitateli. E anche viceversa, se avete persone appassionate di astrologia ma un po' a digiuno dell'aspetto spiritualità e crescita personale, invitate anche loro, perché su questo canale stiamo crescendo insieme e stiamo costruendo qualcosa di veramente bello. Detto questo, ragazzi, lasciate like al video se vi è piaciuto, iscrivetevi. Io sono Elvio, qua siete su AstroWay e io vi mando un grandissimo abbraccio pieno di gratitudine e di spiragli di luce. Benvenuti all'oroscopo segno per segno 2000. E forse sai una cosa, se mi metto il microfono da questa parte,
tipo appunto in Ariete, Nettuno. Se ogni tanto vedete ballare la videocamera, ragazzi, perché mi dimentico del fatto che è un po' in bilico, quindi mi movimento. Prima di proseguire con il prossimo segno, ragazzi, ma questo non metterlo di qua, no, mettilo qua dove era prima. Quindi non pordiamo Sagittario che si prepara a vivere un 2005, sì, 2005. Salto del tempo. Finito!